Gli amici bellini che non siete altro. Vediamo un pochino se possiamo partire in tranquillità. In tranquillità non ci sarà niente oggi perché vi vedo caldi, ma andiamo piano, andiamo con calma perché abbiamo il tacchino. Sul tacchino ci sono scritte delle cose, ci sono sicuramente scritte delle cose. Buon martedì ad Angelo Iovino, buon martedì. Se entrassi io, ragazzi, non andrebbero meglio le cose, credetemi. Ciao Ray, buonasera Vincenzo, buonasera Polli, buonasera Extreme, buonasera Yam, buonasera Giuseppe, buonasera Pachi Panico, buonasera. Io non ti prendo perché già il tuo nome è un pochino, sembra il membro, ma comunque. Salvo Dorazio. Hai ragione, amico mio, hai ragione. È che questi bottoni sono finti, cioè devi capire. Signora Concetta, vieni a dare 2 punti a questa maglietta? Vabbè, avete ragione, è uno scandalo, è un po' se no così sembra che sono nudo sotto. Ma comunque, andiamo avanti. Napoli unica. Buonasera Carlo Calabro, buonasera Baby Fox. Buonasera Salvatore Cupito, buonasera Giorgio, eccolo Salvatore, l'ho beccato. Buonasera Sarracino è uno dei nostri nuovi abbonati. Buonasera amico mio, ti avevo visto poco. È buona, è perché ragazzi siamo usciti, ma voi vi aspettavate di vincere in carrozza? Ne parleremo oggi tranquillamente. Il 17 marzo si potrebbe giocare Juventus-Napoli, questo è un tema, perché essendo usciti pellicchia. Buonasera Maria Elena, buonasera Checca, nonostante una rosa da 600 milioni, amico mio, quando mai? Dover crederci a un piazzamento Champions come se fosse un'impresa, sono dell'idea che con sta rosa in Champions deve andarci a occhi chiusi. Non è così, amico mio, a occhi chiusi proprio niente. La rosa di 600 milioni la devi avere in campo. Se non ce l'hai in campo, se i giocatori che costano questi 600 milioni non ce li hai in campo, è difficile arrivare in Champions, è difficile. La cosa più bella è il fuorigioco fischiato di Lorenzo, non era in fuorigioco, Guadagnini pensava fosse Zielinski. Amico mio, su questo ti devo dare torto, perché Zielinski era in fuorigioco e fa una specie di blocco verso il difensore, quindi partecipa all'azione. Purtroppo anche io mi sono preso collera per quel fuorigioco fischiato, però purtroppo ci sta quello là. Buonasera Gio Pellecchia, ovviamente. La panza di Bobotta, ma che ti aspettavi? Il Granada ha completamente rinunciato ad attaccare, era ovvio che il Napoli giocasse, uscire con una squadra che non è neanche un quarto, è vergognoso, forza Napoli. Amico mio, non era dove sta questo ovvio che il Napoli giocasse? Fammi capire, dove era il Napoli che doveva giocare contro il Genoa, che doveva giocare meglio contro l'Empoli, contro l'Udinese? Tutte le partite che noi abbiamo analizzato, dove il Napoli non mi è piaciuto, dove Gattuso aveva le sue colpe, che abbiamo analizzato per bene in queste settimane, dove il Napoli non tirava più a porta con squadre più scarse. Oggi no, ragazzi, oggi no. Poi Gattuso out, fate quello che volete, dite quello che volete, siete liberi di pensarle e di seguire certe narrative di certi giornalisti, di certi amici degli amici. Io purtroppo mi rendo anche conto che è complicato capire certe dinamiche, perché non sapete tutte le cose che so io, e certe cose ovviamente non le posso dire perché non ho conferme, ma non ho conferme, non ho le intuizioni, stanno ricevendo delle conferme, però non posso fare illazioni visto che non sono presente nelle stanze, ovviamente. Buonasera Giuseppe Argento.
Buonasera Giancarlo Pacelli, l'unico che ci metteva l'anima Lozano è assente, oggi comunque mi è piaciuto l'impatto di Driss. Gianca, oggi ci hanno messo tutti l'anima. Ciao Polli, giustamente venendo di mai. Poi siamo i polli, nel senso che siamo i polli fritti, perché il gol preso è da pollo fritto. E poi possiamo parlare a Gattuso. Io dico una cosa e gliel'ho detta prima, e chi era su Instagram, se non mi seguite su Instagram siete completamente pazzi, perché su Instagram stiamo facendo i pre-partita dove commentiamo la formazione ufficiale, e io lo dico prima, quello che non mi piace lo dico prima, e l'ho detto prima che Elmas a tutta fascia non mi piace e che ci avrei messo con gli stessi uomini, perché il presupposto è che questi devono essere gli uomini un pochino più in forma. Ci mettevo Insigne là, ci mettevo Elmas falso 9 con Zielinski e Politano dietro. Questa è una cosa che è una mia idea. Gattuso mi può dire ma tu che ne sai, va bene così, però bisogna dire, e l'ho detto prima, quindi non è con il senno del poi, che Elmas su quella fascia era molto in difficoltà, non ha i tempi del terzino, non ha la difesa del terzino. Insigne ce l'ha di più la fase difensiva, e purtroppo il cross arriva da lì indisturbato, un cross morbido, dopodiché si deve chiedere anche a Ramani perché lasci tutto quello spazio all'uomo che ti devi marcare. Colpo di testa, e lì finiscono le nostre speranze. Le nostre speranze finiscono, però la squadra ha continuato ad attaccare, la squadra ha continuato a crederci. Nel secondo tempo l'ingresso di Ghoulam ci fa vedere di nuovo una squadra che può giocare a pallone. Attenzione, vedo una cosa. L'ho vista. Quindi un bacio va a Falco 75 per primo, il bacio per i primi, e poi un abbraccio a Mario che raddoppia la gioia. E se becco qualche messaggio lo becchiamo, ma nel frattempo un saluto glielo diamo a prescindere. Allora, vediamo un pochino. Ma perché danno l'anima solo quando prendiamo prima gli schiaffi? Ma non è stato così ultimamente, amico mio. Non è stato così ultimamente. L'anima l'abbiamo vista stasera, ma nelle ultime partite no. Attenzione, noi andiamo in vantaggio, quindi stiamo facendo la partita che dovevamo fare, dopodiché di solito il Napoli degli ultimi tempi prende lo schiaffo, si demoralizza completamente, fragili mentalmente, muoiono, prendono 2 o 3 gol poi subito dopo. Invece questa volta no, questa volta ci siamo messi là, abbiamo aggiustato nel secondo tempo anche quell'equivoco tattico di Elmas terzino che non va bene, non può andare bene mai. Ghoulam ha 45 minuti nelle gambe, benissimo, li deve giocare sempre, sempre. Io non dico titolare perché evidentemente non è possibile farlo giocare titolare, ci deve essere un motivo, non ce ne avrà più di 45 minuti, va benissimo, ma anche solo per i falli laterali deve giocare sempre Ghoulam, ma sempre, semprissimo deve giocare Ghoulam, perché avete visto la differenza che ti fa avere un uomo più alto, più forte, che può anche saltare di testa, che può tranquillamente, anche semplicemente con un fallo laterale verso Mertens, crea pericolosità. E allora è tutto un altro paio di maniche. Con i giocatori è tutto un altro paio di maniche. Buonasera Eceomo. Buonasera Maximal. Elmas prima punta e tutti nei propri ruoli, anche io ho detto così, la domanda che feci a Paolo Del Genio, lui mi ha dato ragione in diretta, e quindi sotto questo punto di vista a Gattuso gli va fatta la domanda, non lo so se gliel'hanno fatta, aspettiamo che qualcuno ci copi incolli, perché pare che da Europa ci dovrebbe essere la conferenza finale, non lo so. Allora, vediamo altri messaggi. Ma da quando è che non vinciamo una partita? Alfredo, non lo so, da tempo immemore? Penso l'ultima Juventus in realtà. Vorrei Gattuso il prossimo anno con squadra in salute, Benitez come direttore sportivo. Oggi ci sarebbe da incitare, fosse finita 5-1 non avremmo rubato nulla. Criticare Gattuso ok, ma stasera no. Tore, io ti ringrazio, questa è una big donation, ma veramente una big donation giallina. E allora ci vogliono gli occhiali giallini che piacciono tanto a qualcuno. E sì, io oggi non me la sento. Le critiche a Gattuso gliele faccio per la scelta della formazione, sì, però
rivediamo il Napoli che crea. Poi la fase difensiva è da rivedere sicuramente, perché comunque abbiamo sofferto un paio di volte, la maggior parte delle volte devo dire da cazzate di Koulibaly, che è il giocatore più rappresentativo, che è quello che ha giocato forse peggio. Chi è stato il migliore in campo? Il migliore in campo è stato il portiere avversario. Si può dire, altrimenti se ne devi scegliere un altro lo devi scegliere tra Zielinski, tra gli altri, insomma lo stesso Politano, che comunque Luigi Della Vecchia a petto di pollo, esatto. Non va bene sta cosa, distrae. Forse mi posso mettere una sciarpa bellina addosso, vediamo. Facciamo così, ok, meglio, perché se distrae. Iron Man. I am Iron Man. Mario, grande Mario, dove sei? Fammi leggere, amico bellino. Mua! Grazie amico mio. Perdona, sono in desabillé, ho aggiustato, perdonatemelo assolutamente. E vi chiedo a quanti like stiamo, perché so benissimo che oggi è più difficile raggiungere delle quote di like, ma ve lo chiedo per cortesia. Sapete perché? Perché prima di tutto abbiamo uno spottino nuovo di Giuseppe Argento che vi voglio regalare quando arriviamo a 300 like, perché è un regalo che fate voi a voi stessi. Voi cliccate solo like, Giuseppe Argento sforna spottini. Poi ci sono gli interventi di Saverio Solido, ci sono altre cose da fare, prendo il basso se dopo raggiungiamo dei numeri importanti, ma vai, è il momento della prima tornata di like. Non pensate che siamo usciti dall'Europa League, non pensate per un attimo, pensate solamente che il Napoli è tornato a tirare in porta. E se ci riusciamo a pensarlo un attimo, o vogliamo essere solo risultatisti? No, non siamo risultatisti su questo canale. Gulam, mi è piaciuto stasera, tanto, non mi è piaciuto poco, mi è piaciuto tanto, amico mio, anche a me. Il problema è che gli devono chiedere a Gattuso, mo veramente... Mo veramente me la prendo con Gio Pellecchia, perché Gio Pellecchia rappresenta i addetti ai lavori. Vi volete chiedere le cose importanti a Gattuso? Non chiedetegli se ha visto il veleno. Basta con le domande sul veleno, che poi lui risponde il veleno e annusare il pericolo. Basta, fategli le domande serie, interessanti. Perché Gulam non gioca? Perché Gulam, sei sicuro che non sta bene? Mettetelo anche in difficoltà, lo voglio vedere in difficoltà. Fatemelo vedere in difficoltà. Ma fate domande tattiche, fate domande tecniche, non fate domande inutili, che poi le risposte diventano inutili. Sicuramente meglio arrivare settimi in campionato e non avere coppa e pensare solo al campionato e basta. Arrivare settimo e non avere coppa. Ah, tu dici arrivare settimo in quest'anno e quindi l'anno prossimo non avere nessun tipo di coppa. Amico mio, non lo so, io preferisco sempre esserci in Europa, sinceramente, perché ti fa appeal, perché fa ranking, perché alcuni giocatori vengono solo se c'hai l'Europa, è difficile convincere anche il nuovo allenatore, se vuoi un allenatore di livello, devi ricominciare tutto da capo, è complicata, però io preferisco sempre esserci, perché se avessimo fatto questo miracolo stasera, il morale come stava? Stava bello alto, no? E ci siamo andati anche vicino per quanto mi riguarda, poi dopo... I nostri giocatori sono troppo fragili mentalmente, quelli del Granata erano rognosi e cazzimosi e fastidiosi quando si buttavano a terra, e che la chiave della reaction è quella. Io a un certo punto lo dico, Gianca, dico, questi da inesperti, perché è la prima volta che stanno facendo una festa per loro, l'Europa eccetera eccetera, da inesperti sono stati più esperti di noi, l'hanno messa sulla rissa, noi abbiamo abboccato come i polli, perché il pollo abbocca, quello è il pesce che abbocca. Però come il pollo abbiamo abboccato a queste provocazioni, loro hanno potuto fare rimanere a terra, insomma fare tutte quelle simulazioni eccetera eccetera. Alle volte si sono fatti anche male, ma siamo stati polli noi 2 o 3 volte, veramente un peccato. Allora, come mai quarto posto è vitale? Come mai il logo del canale nero, amico mio? L'ho cambiato alla morte di Maradona e non l'ho poi cambiato più. Penso che ritornerà, comunque stiamo comunque a lutto a livello di stagione in generale, e vediamo un pochino quando lo cambieremo.
Mamma mia, c'è il traffico nella mia living room. Valerio, hai notato che Ramani fa le scivolate solo col destro? L'ho notato, a prescindere, può essere un problema, sicuramente un problema. Falco, anche i like oggi sono sotto i polli, spottino. Io come faccio a far partire lo spottino se continuano a bussare il clacson nella mia come si fa? Non lo so. Adesso arriva lo spottino. Allora, vediamo un po'. Ma quale miracolo? Gattuso non può allenare, rispetto l'uomo ma non allenatore. Va benissimo, Giovanni, non può allenare, va benissimo. Allora, prendiamo un pochino altri messaggi, dopodiché vi faccio un attimo l'elenco delle occasioni create da Gattuso oggi, perché se vogliamo dire la verità la diciamo tutta. Continuiamo così, possiamo passare in Champions. Marica, questo è un bello spunto, nel senso che adesso c'hai meno alibi, no? C'hai meno alibi perché se ti ritornano i giocatori e non hai più il fatto di dover giocare ogni 3 giorni perché sei uscito da tutte le coppe, hai meno alibi, mentre la Roma magari andrà avanti, noi teniamo un occhio sulla Roma e sul Milan e quindi avranno altri impegni, noi dobbiamo avere l'impegno infrasettimanale di recupero con la Juve e poi magari ci possiamo concentrare. Io non dico Osimhen, ragazzi, ma ci siamo resi conto dell'importanza di Mertens anche a mezzo servizio, di quanto è importante, perché sono i movimenti senza palla che dettano il passaggio. Guagliù, quanto è importante Mertens, mannaggia miseria. Concetta i rumori, vieni. Davide Vertullo, senza messaggio. Davide, grazie mille per il tuo supporto. Continuano le quote rosa, aumentano le quote rosa. Hai ragione Valerio, anche io la penso come te. Non sono dispiaciuta per l'uscita, dobbiamo pensare al campionato. E l'ottima Angela Torre. No Vale, non siamo risultatisti, solo che abbiamo acchiappato una squadra di incompetenti che si buttavano a terra per sempre. Lo so Angela, vabbè, ma loro hanno fatto, questa era l'unica cosa che potevano fare, metterla in caciara e perdere tempo. Un gol l'hanno fatto e lì hanno blindato la qualificazione. Siamo stati polli a farglielo fare, dopodiché diventava complicato, dovevamo fare un gol per il 3-1 e poi fare il forcing finale, magari loro si mettevano anche paura, però purtroppo non è andata. Vediamo un pochino qualche altro messaggio. Il Granada non ha fatto troppi cambi. Non ho capito cosa intendi, Christian. Roberto Feola, ma perché non siamo partiti così dall'inizio della difesa a 4? Credo semplicemente, Roberto, perché Gulam non ha i 90 minuti nelle gambe. È l'unica risposta che ti posso dare, perché altrimenti poi dopo passi a 4, ma passi anche con Mertens prima punta. Bisognava creare un sistema di gioco dove sia Insigne che Politano, che non sono prime punte, potessero rimanere lì con Zielinski, con i loro movimenti, portarsi appresso i difensori del Granada, con Zielinski ad inserimento. Il gol arriva così, ragazzi, quindi quando voi dite Gattuso out, Gattuso non sa allenare, Gattuso non ha idee, io vi devo dire che non è vero. Gattuso le idee ce le ha, alle volte non riusciamo a metterle in pratica, sì, però le idee ci sono. Apriamoci una polisportiva. Polisportiva. Allora Luigi, questo è potenzialmente un commento memorabellino. Oggi faremo vedere anche i commenti memorabellini che hanno vinto il primo contest, ma vedo anche Giuseppe Argento. Sono caduti più giocatori del Granada che metri cubi di neve a New York e Saverio lo sa. E allora a questo punto, ragazzi, chiamiamo il primo intervento di Saverio Solido, che oltre a essere per strada era anche in giro per le case di Brooklyn. Sentiamo un po' cosa ci dice. Amici Pellini, dovete capire che non solo mi mandano a fare i servizi a casa di Valerio faccio anche i servizi a casa di Arialdo Zebra. Guardate, dovete sapere che questo signore qua allora, viene a fare i traslochi, però si mette lì sulle attenti così, fermo e aspetta ordini, giustamente, aspetta ordini da me, perché sa che io sono il presidente. Lui è definitivamente e spudoratamente fragile mentalmente. Lo sanno tutti, lo sanno. Ma andiamo nelle internazionalità. Nassomi. Fragile.
Mentalmente. Perché si sta internazionalizzando il fragili mentalmente. È difficile da dire per gli americani, ma non fa niente. Non fa niente, noi lo porteremo in giro, perché non dimenticate che Fragili mentalmente, la canzone di tutto il mondo, è in giro alla grande, è in giro dappertutto, è in giro su Spotify, su Apple Music, su Amazon Music. Dai, che ce la facciamo, dai. Allora, rivediamo un pochino qualche altro messaggio, ragazzi, scorrono velocemente. Siamo arrivati a 300 like, perché vedo che siete 278, dovremmo stare già a 300 like. Sono fiducioso per una buona fine di campionato, Mario, speriamo bene, perché comunque io oggi ho rivisto un pochino il Napoli sprecone. Se aggiustiamo un pochino il tiro, vi faccio l'elenco, perché forse voi ve lo siete dimenticati, presi dalla foga che siamo usciti dall'Europa League. Vi devo fare l'elenco, nella reaction si vede, ma vi devo fare l'elenco delle occasioni create e sprecate. Questa è una di quelle partite da XG pesante. Ho letto che Sarri non vuole venire se tolgono Giuntoli. Anche io l'ho letta sta cosa. Sweepers non lo so, sinceramente. A me mi sembra il gioco delle tre carte, no? Cioè, si sa che ADL vuole cambiare Giuntoli, Sarri dice se cambi Giuntoli non vengo, quasi come una scusa a dire tu già lo so che lo vuoi cambiare, quindi questa è la mia scusa per non venire. Per me la scusa è un'altra, è che Sarri sa benissimo che non può fare 91 punti a Napoli e quindi non vuole rovinare l'ottimo ricordo che abbiamo di lui, perché sicuramente Sarri torna a Napoli, ma non c'è Albiol, non c'è Reina, non c'è Gulam, almeno non a quel Gulam, non c'è Hamsik, non c'è Jorginho, non c'è Allan, non c'è quel Callecone, non c'è il Mertens di allora. Spiegatemi, Sarri, il sarrismo da dove lo vedete? Spiegatemi dove lo possiamo vedere, assolutamente. Allora, scusami, mi ero dimenticato il live, Giacomo, assolutamente, capita a tutti, capita a me per primo quando vado a trovare gli amici nelle live, capita spesso, ma voi potete rimediare sempre, anche dopo la live, anche tu che la stai vedendo dopo, perché sei il mio eroe, che magari eri impegnato e stai recuperando la live dopo, sei il mio eroe assoluto e puoi lasciare il live proprio adesso. Luigi della Vecchia: per me i migliori in campo sono stati Pollitano, Pollischi e Pollè. Pollette. Allora sta forte, Luigi sta forte oggi. Inarrestabile, assolutamente inarrestabile. Ragazzi, siamo i polli, e i polli potrebbe essere il nuovo tormentone di questo gioco, perché siamo i polli, perché l'abbiamo fatto il gol, si era messa bene, senza prendere quel gol, ragazzi, potevamo tranquillamente farla la cosa. Facevi il 2-0 con calma, poi dopo potevi andare ai supplementari o ne facevi un altro, perché il presupposto era lì nell'aria. Il presupposto è Di Lorenzo. Il gol in fuorigioco, perché Bakayoko ritarda un pochino il passaggio, il gol l'hai fatto, il presupposto l'hai creato. La traversa di Insigne, il tiro di Maksimovic che finisce alto perché Maksimovic ha due ferri da stiro al posto del piede, il tiro di Politano alto, l'occasione di Elmas che se la fa ribattere al portiere da 2 centimetri, il tiro di Insigne lento, il pallonetto di Mertens e il colpo di testa di Mertens, il primo tiro di Fabian, il gol di Bakayoko annullato per spinta, giusto, Zielinski 3 volte, un altro tiro di Fabian, Gulam 2 volte, una da calcio d'angolo e una di testa, e poi un'altra occasione di Insigne. Ma che vogliamo dire oggi? Vogliamo dire che Gattuso non crea occasioni da gol? Lo abbiamo detto, fino e mo', 5-6 partite, l'abbiamo detto in continuazione, non tiravamo, prendavamo gol, non eravamo pericolosi, benissimo, colpa di Gattuso. Senza considerare che non ci sono i giocatori per poter giocare, ma va bene, va benissimo, colpa di Gattuso, sì. Anche con Osimhen a mezzo servizio, con quelli che si poteva fare di più, benissimo, colpa di Gattuso. Ma stasera che cosa vogliamo dire? Che cosa vogliamo dire? Si deve parlare della fase difensiva? Assolutamente, però oggi vedo i polli. Vedo polli fritti, non vedo problema di reparto. Oggi ho visto i polli fritti, ho visto un pollo fritto che si chiama Rachmani, ho visto un pollo fritto che si chiama Elmas, e lì se la deve gestire con Gattuso, perché non è colpa sua, lui non è terzino, quindi se la deve gestire con Gattuso.
due erano le cose: o rischiavi Gulam dall'inizio, o mettevi Mario Rui comunque a fare un'altra partita così, o mettevi Insigne. Scelta di Gattuso si prende le responsabilità. E poi ho visto Poulibaly che ha fatto più danni che altro. Dopodiché ho visto tanta roba in attacco. Tanta roba. Siamo polli mentalmente. Tutti dovreste usare adesso la cosa dei polli, ragazzi. Cosa dei polli. Mai e poi mai mi saluti, Kevin Muti. Ti ho salutato, ti ho beccato. Mi fa piacere. Il primo tempo lo dovevamo affrontare con l'approccio del secondo tempo senza lasciare il pallino del gioco a Granata. Poi non credo che abbiamo lasciato il pallino del gioco, abbiamo lasciato quelle 2 o 3, ma nemmeno 2 o 3. Meret non ha fatto una parata, cioè, ha fatto una parata centrale. Veramente poca roba. Gulam mi è piaciuto tantissimo, amico mio. Magari Gulam potesse garantire questa cosa, le devi far giocare tutte a Gulam come le gioca tutte Di Lorenzo. Magari sarebbe la svolta della stagione. Speriamo, che vi devo dire? Speriamo che questa può essere. L'ha fatto già in passato, una partita buona che ci ha illuso. Abbiamo detto mo da giocare sempre e poi sparisce di nuovo dalla circolazione perché le partite successive comunque a passo lento, non reattivo, eccetera eccetera. Gulam quando devi attaccare è tanta roba e fa la differenza. Poi in difesa lo devi aiutare perché sicuramente non ha quella reattività che aveva un tempo. Gattuso, figlio di Apollo, fece una palla di pelle di polli e lo chiamò Apollo, esattamente. Stasera in campo c'era il Napoli. Ragazzi, non ce ne usciamo più. Ma Elmas che vuole fare nella vita? Stare in la stessa situazione mia. Andrea, cerca la tua passione e seguila, amico mio. Elmas purtroppo io voglio bene, è uno di quegli oggetti misteriosi, però non va giudicato oggi, perché oggi l'abbiamo messo in condizione di dover fare il terzino, non aveva proprio le distanze del terzino. Io continuo a sentire rumori aeroplani, si parla di polli e arrivi, ecco qua. Ma noi abbiamo anche Polli, giustamente, quello originale, giustamente. Mucedil, Gulam ha davvero svoltato la gara per me, abbiamo creato pericolo anche da una sua rimessa lunga, bravissimo. Ruiz anche sufficiente, a volte ci inceppava. Eliminazione a parte, stasera mi sono divertito. Vedi, a me questo mi sembra un commento equilibrato, amico mio, perché basta vedere la reazione, basta vedere le ultime reaction. La mia memoria spesso non mi aiuta. Io perché faccio le reaction, ragazzi? Perché nelle reaction io posso rivedermi e posso vedere le sensazioni che ho avuto. Ma lo vedi che non la finisce più? Guardate, come lo vedresti Rodrigo De Paul? Ma tu hai già vinto il premio del commento memorabellino ad honorem praticamente, perché non ne stai sbagliando uno più bello dell'altro. Anche oggi è martedì, assolutamente Rino, assolutamente anche oggi. Si narra che Fabian in un universo parallelo stia ancora cercando di sistemarsi la palla sul sinistro, perché anche sul gol, ragazzi, io stavo bestemmiando qualsiasi cosa, veramente qualsiasi cosa, perché comunque la toccata una volta e più. Poi è andata bene, ma non lo so, spolliciatemi Ramani. Non la finiamo più. Napoli contro Liverpool. Valerio, tu che hai fatto il terzino come me, non ti risulta che ad ogni cross devi sempre sentire l'uomo e saltare sempre, anche se sai che non ci arrivi, che su chi crossa devi sempre accorciare? Sì, amico mio, sì. Mi risulta da amatoriale, di uno che ha fatto solo le giovanili, ho fatto dei tornei, insomma, veramente infimi, però mi risulta, il mio mister me lo diceva e ovviamente non possiamo pensare che questi non lo sappiano. Comunque Gattuso ha detto che Elmas è un giocatore polivalente. Non avremo più. Matteo identifica in ADL out la soluzione. Ragazzi, purtroppo
Io ho sempre difeso De Laurentiis nel passato, perché comunque ci ha riportato nel calcio che conta, tutto a posto. Il problema è adesso che devi farci capire, De Laurentiis, cosa vuoi fare tu da grande, cosa vuoi far fare tu ai tuoi figli da grandi, perché siamo pericolosamente ritornati in una fase mediana, in una fase dove non te la puoi giocare con le milanesi, e quindi lo scudetto ciao, milanesi e Juventus ciao, non lo pensare proprio più, mai, ci sono troppe dinamiche. Ma rischi, dato che devi fare una rifondazione pesante, rischi di trovarti indietro rispetto a Roma, Lazio e Atalanta. L'Atalanta si è inserita, e quindi se il Napoli non decide cosa vuole fare da grande, colmando i buchi, se i terzini fanno schifo, devi intervenire. Se l'allenatore non ti convince, lo devi sostituire subito, no che te lo tieni perché qualcuno ti ha detto no, e poi mi dovete spiegare se hai chiamato Benitez, Juric, De Zerbi, Italiano, Sarri, sono tutti allenatori diversi, Fonseca, sono tutti allenatori diversi tra loro. Qual è la tua idea? Se mi dici qual è la tua idea, io la tua idea la commento e poi possiamo parlare del mercato. Ma se tutte queste idee sono tutte diverse, c'è qualcosa che ancora non va, e allora vuol dire che se le cose vanno bene a mazzo. Ragazzi, firmate la petizione nelle info, così sarà ADL out. Non credo che sarà ADL out, ma sicuramente ad ADL gli facciamo venire un dubbietto, Fabio. Un dubbietto che sicuramente gli è venuto, e chissà se veramente riusciamo a incasellare la figura del team manager, che era ben interpretata da De Matteis all'epoca, un segretario tecnico, uno che c'ha le palle, che conosce l'ambiente, che conosce il sistema calcio, veramente possiamo fare un minimo di salto di qualità, un minimo, non tanto, ma un minimo. Sono fiduciosa, bella prestazione nel secondo tempo, Napoli sprecone, se torna Mertens facciamo i botti e i bobotti. Ragazzi, io oggi ho rivisto, non so perché, per masochismo, per darmi speranza, mi sono rivisto Napoli-Genoa 6-0 perché volevo vedere Osimhen prima dell'infortunio che cos'era, ed era tanta roba, era tantissima roba, e poi vedo che nel secondo tempo entra Elmas e segna Elmas, entra pure Bobotta, Politano entra e segna, Mertens era imprendibile. Ragazzi, lo so che è difficile dire ma pure le altre squadre hanno avuto gli infortuni, ma non hanno perso Mertens e Osimhen, non hanno perso due giocatori che ti fanno tutta la fase offensiva su cui tu avevi basato il tuo progetto. È troppo complicato andare avanti in quel modo senza i due giocatori di punta. Non è Lautaro e Lukaku, perché sono più scarsi di Lautaro e Lukaku, Mertens e Osimhen in questo momento, ma come figura per la fase offensiva, per quello che si era studiato, sono pure più importanti. Vedi Zexu Zealt come la tocca? È bastato mettere Mertens metà Mertens per dare profondità e gioco al Napoli, perché fa i movimenti senza palla, perché detta il passaggio con i suoi movimenti. È troppo importante. Road to 300 like, dai ragazzi che siamo in 300, c'è qualcuno che non lo mette per sbaglio. Vai, vi faccio vedere la neve? Volete vedere la neve? Vi faccio vedere la neve. Amici bellini, la vedete la neve? Guarda, mi sembra di essere veramente a Torino, proprio come si chiama lo stadio della Juventus? Si chiama il Mertens, no, il Mertens, no, sì, proprio. Non mi ricordo. Arena, insomma, lo Juventus Stadio, Arena, sì, Alleanza, mamma. Sì, ci siamo capiti bene, ragazzi. Allora, tanti saluti e baci dal vostro Arialdo. Non ce la facciamo. Non ce la possiamo fare. Baci ma casti, sempre casti. Ma io... Perché è importante anche questo, la bellezza esagerata. La mascherina la tenevo solo io, ma siamo stati con la mascherina tutto il tempo del trasloco, e stasera migliore in campo Zielinski della Polonia, i polli assoluti.
Giancarlo Pacelli, Vale, ho paura di una cosa, del fatto che appena Lozano tornerà non sarà più lo stesso di prima. Sono troppo pessimista? Sì, sei troppo pessimista. Perché non dovrebbe essere più lo stesso di prima? Un infortunio come un altro. L'infortunio di Osimhen, ragazzi, è molto grave, ma molto molto grave. Non sottovalutiamolo, perché ne ho parlato insomma con fonti e si poteva rischiare veramente brutto, visto che è stato interessato il nervo eccetera, eccetera. Lui per questo adesso corre un pochino anche peggio rispetto a prima, c'ha ancora paura di cadere bene sul braccio, quindi ecco perché sbatte la testa. L'infortunio di Osimhen molto grave. Lozano, infortunio muscolare come tanti, come tutti li hanno e come tutti li stanno avendo in tutte le squadre. Non ti preoccupare, ricordiamoci che abbiamo perso reparti interi, anche questo, cioè tutti insieme, capisci? Ti viene a mancare Manolas e Koulibaly, via. Ti vengono a mancare tutti i terzini, tutti insieme, via. Ti vengono a mancare tutti gli attaccanti, uno alla volta li avresti potuti gestire come all'inizio stagione, invece così veramente complicato, veramente complicato. Beatrice Gabrielli, ciao, ma che è successo al Napoli, non vince più? Io c'avevo un cavalluccio rosso, devi capire, mio nipote era il 30° di mio nipote, poi figlio della mia sorella che faceva l'infermiera, e praticamente voleva un cavalluccio rosso. Ora io come lo trovo un cavalluccio? In tutta Napoli non si trova, perché oramai questi giovani d'oggi non gli piacciono più questi giocattoli, vogliono fare sempre i Vargames, no? Questi giochi così di guerra, i Vargames. E allora praticamente poi vedo un cavalluccio rosso, l'unico a Napoli, eccetera eccetera. così ti devo rispondere, amico mio. Comunque stasera abbiamo vinto, è vero è vero. Mauro Giorgi, Gulam ha dimostrato di essere fortissimo, ma non ha mai giocato per colpa di Gattuso, ha sfiancato e distrutto una squadra. Mauro, se tu riesci ad andare da Gattuso a fargli questa domanda, Gattuso ti risponde e ti dice non l'ho fatto giocare perché mi sta antipatico. Oppure ti dice, come io credo, Gulam non ha più di 45 minuti nelle gambe. Se tu credi che Gulam era in grado di giocarle tutte, di giocare 90 minuti, e Gattuso non l'ha messo per un'idea sua, che è meglio Mario Rui, o è meglio adattare Yusai, o è meglio adattare Elmas, se tu credi che Gattuso la pensa così, Gattuso out, ma no Gattuso out, Gattuso proprio fuori da tutto, fuori da tutte le cognizioni così. Ma se come credo io, Gulam più di 45 minuti non ha, perché poi lo vedi che non ha lo scatto di un tempo, non ha comunque la tenuta fisica di un tempo, e allora devi fare di necessità virtù. Poteva giocare un pochino di più minutaggio? Sicuramente sì. Bella vista, è chiaro, amico mio, è chiaro. Ha vinto il Napoli, sicuramente, oggi sì. Ufficiale, Juve-Napoli si giocherà il 17 marzo, sei troppo forte, grazie Antonio. Ufficiale. Scusate, ma che è successo? In effetti Mertens mancava come il pane tatticamente e come figura in questa squadra, anche come figura di leadership, assolutamente. Petrachi e Sarri. Vediamo, non lo so, si stanno facendo tutte le ipotesi possibili. Valerio, sono appena entrato, ho visto la partita ma non ho visto i commenti. Il secondo tempo è stato confortante, ma come mai abbiamo regalato il primo tempo con una disposizione tattica strana? Amico mio, la disposizione tattica, non ho sentito Gattuso, magari gliel'hanno chiesta, però secondo me l'idea era di mettere Gulam dopo, non aveva minuti per farlo. L'idea secondo me è questa: facciamo un gol nel primo tempo, ok? Nel secondo teniamo la partita in piedi. Nel secondo tempo metto Gulam, metto Mertens, facciamo il secondo e ce la giochiamo fino ai supplementari. Questa era l'idea, ragazzi, ma mi sembra molto molto tranquillo e logico. Loro si chiudono sempre più in difesa e così, e Gulam nel secondo tempo, quando quelli sono un poco più stanchi, è a livello. Ok, ma mi sembra evidente, se Gattuso non gliel'hanno chiesto ve lo dico io, questa è l'idea. Poi che puoi metterci Elmas, non sono d'accordo, ci potevi mettere Insigne, magari non prendevamo quel gol, potevi fare Mario Rui primo tempo e Gulam secondo tempo,
potevi fargliene fare un'altra Mario Rui. Sotto questo punto di vista tutto va chiesto a Gattuso, e non voglio difendere Gattuso, ma l'idea era chiara, l'idea era chiarissima e tra virgolette stava anche funzionando, perché Zielinski si infila in mezzo ai due che si allargano, segniamo. Nel secondo tempo con Mertens, con Gulam siamo più pericolosi, arriviamo al gol. L'unico errore è stata quella follia da polli che abbiamo fatto nel primo tempo a regalare quel gol, ma non abbiamo regalato proprio il primo tempo. Nel secondo tempo molto meglio, molto meglio. Gulam, grande giocatore di classe, si sacrifica per la squadra, ti dà soluzioni. Mi è piaciuto il Napoli di stasera, ma se dopo il primo gol sembrava il Barcellona, noi tutti dietro il Pauriti, sinceramente tutto questo, tutti indietro in Pauriti, non me lo ricordo, Raff. Sinceramente non me lo ricordo, forse ho visto un altro primo tempo, forse stavo guardando i movimenti senza palla del... Beh, questo può essere, Raffaele, ti dico la verità, perché essendo un modulo nuovo io stavo guardando una serie di movimenti, stavo cercando di capire come si muovono le due punte col trequartista dietro, perché, capito, mi interessava capire se era una soluzione d'emergenza o se si può adottare in futuro. Quindi io quando guardo la partita effettivamente do anche peso ad altre cose. Magari il Granada è stato pericoloso, ma sicuramente su Barcellona proprio non mi ricordo. Koulibaly non era terzino, Koulibaly era terzo di difesa, Ramani, Maksimovic, Koulibaly qua. Ovviamente essendo Koulibaly lì, il terzo di difesa quando giochi a tre, guarda l'Inter, devono alternarsi e scendere a aiutare il terzino che si può anche accentrare, e di caratteristiche il terzino Elmas si accentra, e quindi è giusto che Koulibaly spinga anzi è una soluzione che devi fare. Guardate l'Inter, guardate con la difesa a 3 dove arriva Bastoni e dove arriva anche Skriniar, senza qualità Skriniar, ma lo devi fare per creare i presupposti e la superiorità numerica, altrimenti sei troppo bloccato. Hai visto come non eravamo fluidi in attacco, non eravamo solidi in difesa, praticamente devi calmarti con queste parolacce, Tony, non te lo dico più, devi calmarti con le parolacce perché non c'è bisogno, ok? Non c'è bisogno, vai tranquillo perché non ti voglio bloccare, ma dici troppe parolacce inutili, su questo canale le parolacce inutili non le diciamo, quindi vai tranquillo. Devono andare a lavorare, non si trattano così i tifosi. Vincenzo, non hai visto impegno stasera? Non hai visto impegno? Rispondimi, non hai visto impegno stasera? Io l'impegno l'ho visto. Nel primo tempo mi aspettavo più lanci su Elmas e Di Lorenzo con pressing sulle seconde palle che dovevano essere tutte nostre, poi ritmo, signori, ritmo. Bene, questo è bene, perché quando c'hai i quarti che non sono i quinti perché stai a 4, devi fare più perché giustamente non puoi lanciarla lunga al centro per Politano ed Insigne, ma l'attacco alle seconde palle con il pressing, questa è una cosa che va chiesta a Gattuso. Claudio 86, tu devi stare in conferenza a fare le domande a Gattuso dove lo metti in difficoltà, devi metterlo in difficoltà. Sinceramente l'impegno non mi interessa, volevo passare il turno. Capitan Giovi, amico mio, sei risultatista, va benissimo. Io in una situazione così drammatica come era il Napoli nelle ultime 4-5 partite, io già vedere l'impegno e già vedere questo numero di occasioni create, per me già è tanta roba, ragazzi. Non mi vedrete né piangere per l'eliminazione, perché comunque non è detto che la vinceva questa cosa. Vediamo il Granada contro chi dovrà giocare, ma non è questo il problema è che io dovevo vedere una svolta di gioco e una svolta di giocatori che lo vogliono fare e che si impegnano. Oggi ho visto l'impegno e oggi ho visto di nuovo il portiere protagonista, oppure noi che tiriamo poco fuori. Non vedevo questo e stavo veramente preoccupato. Adesso che ho visto questo sono meno preoccupato. Questo non significa che arriveremo quarti in carrozza, ci sarà da lottare assolutamente, però almeno ho visto una svolta, una reazione generale di squadra con dei giocatori chiave che fanno la differenza sicuramente. Non puoi stare nervoso, tutti sono nervosi, Tony, siamo 317, siamo tutti nervosissimi, però manteniamo sempre la calma, ricordati che manteniamo sempre la calma.
Sei una persona completa di positività, umile, trasparente, positivo, sociale, simpatica, non sai dove esiste e dov'è la cattiveria e malignità. Grande continuosi TVB. Grazie Kevin, grazie mille, questo è un messaggio bellissimo, me lo tengo stretto, parola per parola, grazie mille. Grazie mille. Stasera con Lozano si passava il turno facile? Chi lo sa. A me Politano non è dispiaciuto, però è chiaro che Lozano c'ha quello spunto nel dribbling che ti lascia indietro e magari, avete visto quanti cartellini hanno preso tutti i giocatori diffidati che non giocheranno? Probabilmente Lozano ne faceva espellere un paio. Vale, ti faccio una domanda. Secondo te non potrebbe essere colpa di Ancelotti per tutti questi infortuni che ha portato a Napoli un preparatore atletico? Non lo so, Angela. I preparatori atletici sono misti tra team di Gattuso. Non lo so se sono rimasti quelli di Ancelotti. Non ti so dare una risposta in merito. Emanuel Bello Buono, la prestazione del secondo tempo, quando la rifaremo? Insigne insieme a Gulan gioca molto meglio, ma Ramani nel gol dormiva o cosa è? Sul gol purtroppo Ramani ha fatto pure una discreta partita, però proprio sul gol io credo sia tutta colpa sua, insieme al fatto che Elmas non si frappone e lo fa crossare l'avversario, lo fa crossare liberamente. Nel secondo tempo molto meglio. Io spero che possiamo ripartire stesso col Benevento, amico mio. Ripartire con una prestazione del genere. Amico mio, io sarei musicista e prima o poi le serate ricominceranno. Tu stringi i denti, io devo stringere i denti, tu fai le corna, incrocia le dita, che facciamo? Vi porto anche a vedere le mie serate. Che la community è community, vi porto con me. Ma Gulam ha fatto una buona partita o sono io che sono abituato a Mario Rui, ma sembrano tutti come Paolo Maldini? Non hai torto, Roberto Gagliardini, non hai tutti i torti, però io dico che ha fatto un buon secondo tempo Gulam, e la differenza con Mario Rui è abissale. Il problema serio è che lo deve fare per 90 minuti. Se riesce a farlo per 90 minuti abbiamo risolto, ragazzi. Però il dubbio è quello. Situazione Covid negli Stati, qui in UK si è ottimisti e tornare alla normalità 5-6 mesi. Amico mio, un po' di ottimismo qui ci sta, perché stanno cominciando i vaccini a tappeto. Quindi c'è un po' di ottimismo sotto questo punto di vista. Speriamo bene, perché sto vedendo che qualche cosa si sta cominciando a muovere. Speriamo bene. Raffaele Esposito, ti ringrazio per il tuo supporto senza messaggio, grazie mille. Come vorrei un giorno un bel raduno per vedere la partita del Napoli insieme. Gennaro, capiterà, te lo prometto assolutamente. Tornerò a Napoli e ci vedremo tutti quanti insieme, magari allo stadio, che ne sai, sarebbe una cosa straordinaria. Meret ha visto giusto, abbiamo vinto. Grande Lino Bailo, grazie mille per la tua donazione. Sì, alla fine abbiamo vinto. Non è bastato, però abbiamo vinto. Aggiornamento Europa League, la Roma vince 2-0 e il Milan 1-1, 10 minuti alla fine. Grande, grazie Davide per l'aggiornamento. I ringraziamenti a Raffaele. E Vincenzo Spera, stanno senza stimoli, non gliene frega niente. Non lo so, Vincenzo, oggi no. Cerchiamo di scindere, cerchiamo di distinguere le partite, guardiamole bene, guardiamo gli atteggiamenti in campo. Oggi una squadra che doveva fare 4 gol alla fine, dopo il gol doveva farne altre 3, ma non si è arresa, ha continuato fino al 97esimo a provarci e un gol non bastava, ne dovevi fare 2. Quando ne devi fare 2 e sei all'80esimo puoi anche rischiare che te la passi tra di voi, tra di loro, e si arrendono perché 2 gol è impossibile. Io ho visto che ci hanno creduto fino alla fine. Devo dire la verità, nonostante la conferenza di Gattuso di ieri è stata avvilente perché stava tutto depresso, Moggio eccetera eccetera, però i giocatori non hanno rispecchiato quell'atteggiamento avvilito, anzi ne hanno fatto vedere un secondo tempo di un certo livello, quindi sotto questo punto di vista rumori pazzi, cioè rumori incredibili. Ragazzi,
10 minuti e vi faccio vedere lo spottino più bello del mondo. Quanti like abbiamo, ragazzi? Ditemi un attimo quanti like abbiamo, perché è uno spottino che è volato pure un pochino di sputino. È stato bello vederli lottare fino all'ultimo secondo, anche se dovevano farne 2. Esattamente. Io non riesco a pensare che 2 anni fa vincevamo contro il Liverpool e ora usciamo dall'Europa League col Granada. Qualcosa manca di sicuro. Amico, eravamo... Come faccio a spiegarti? Era troppo quello di prima, adesso è troppo poco. Il Napoli, la potenzialità del Napoli è una via di mezzo. Non siamo più in grado in questo momento storico di imporci contro i top club, non siamo più in grado di fare gli exploit, però siamo tranquillamente in grado di passare con il Granada. È grave non passare per il Granada, sono d'accordo, però è stata anche una situazione un po' complicata quest'anno, molto complicata. 285, arriviamo un attimo a 300 a volo. Benvenuti ai nuovi amici bellini arrivati, lasciate un like per lo spottino, manca poco a 300 e se c'è qualcuno che ancora non si è iscritto al canale, credo che siete completamente pazzi. Fatemi vedere se è proprio così. Sì? No? Sì? Fammi vedere. No, perché ero convinto che c'è gente completamente pazza, però non credo. Non credo. Il New Ninja, no. Non lo posso... Sì! Iscrivetevi al canale. Che state aspettando? Siete completamente pazzi? Sì, siete completamente pazzi, sicuramente. 290 alla grande, meno 20, meno 20, meno 10, spottino, 290, benissimo. Io credo che ADL punti sempre a costruire una squadra con difesa a 4, perché in un'intervista anni fa disse che le squadre che si fanno valere in Europa nessuno gioca a 3. Ma non deve deciderlo ADL, amico mio, questo è il problema. Non deve mai deciderlo ADL. Quindi al massimo ADL può puntare su un allenatore a cui piace la difesa a 4 e lì crei quei presupposti così. Ma non significa, perché si è vinto con la difesa a 3, si è vinto con la difesa a 4, non c'è mai una realtà vera e propria. Poi ovviamente noi guardiamo l'Inter con la difesa a 3 che dall'Europa esce, però sono arrivati fino in finale di Europa League l'anno scorso, quindi ragazzi questo è un discorso che se ADL pensa così, ADL sbaglia. Più 2. Ci siamo arrivati, badapapum, pum. Perché non pressiamo più alti? Credo per paura, amico mio, perché hai paura di scoprirti. Il pressing è sicuramente un tema su cui bisogna parlare, perché non lo fa bene il Napoli, e quindi questo è una di quelle cose di fase difensiva che io chiederei a Gattuso se fossi in conferenza, perché la fase offensiva con questi giocatori chiave mi ha convinto oggi, la fase difensiva ancora non completamente. Devo dire la verità, ancora non completamente. Non lo so, si potrebbe anche andare avanti fino alla fine, amico mio, perché adesso il dubbio è questo. Adesso che non hai più l'impegno infrasettimanale, vuoi dare... Ancora rumori? Vuoi dare possibilità a Gattuso di farci vedere se quello era il problema? Prima domanda. Seconda domanda, gli allenatori che tu hai contattato ti hanno detto di sì o ti hanno detto tutti di no? Devi per forza chiamare Montefusco se vuoi esonerare per forza Gattuso? Vale la pena di chiamare un traghettatore che deve riconoscere tutto da capo e i giocatori tutto da capo, ristudiare fasi difensive, offensive, eccetera, eccetera, quando questi almeno lo conoscono e possono limare dei problemi e magari con tutti gli effettivi andare avanti è meglio? Questo non lo sapremo mai. I dislike sono di Pollotta. Andiamo ragazzi subito a vedere lo spottino di oggi di Giuseppe Argento. Io vi chiedo, qua scattano i like, se non avete messo il like lo mettete dopo lo spottino, perché secondo me è qualche cosa di straordinario. Godetevelo, io bevo nel frattempo, divertitevi. Doveva essere il traghettatore. Per un futuro meraviglioso. Ma... Bello. Ma intanto come abbiamo fatto a perdere 10-3? un attacco scadente.
70 milioni per sta merdina qua. Un centrocampista di legno. Se davo 30.000 lire al mio falegname, qui lo faceva meglio. Un'infermeria allo sbando. È medico, non lo sapevo. È medico, dov'è che ha studiato? Un presidente padrone. È una città che non è mai riuscita ad andare più in galleggiamento. Vedo una regione che ci ha dato molta attiva rispetto ai suoi predecessori. Che quando Mi lasci parlare, no, hai capito? Che non stai parlando solo tu! Hai proprio i rotti coglioni, hai capito? Perché non sono una sola, sono una persona, non si è potuto, te lo devo proprio dire! Andava presa una decisione drastica. è o non è un piano geniale? Eccolo! Rigno. Il film. Spottino offerto da Giuseppe Argento. No, vabbè. Lasciate i like per Giuseppe Argento, non ho fatto niente, è tutta roba sua, non ho fatto niente, io mi limito solo a editare e a metterci la voce quando serve, altrimenti è tutta roba sua. Tutta roba sua. Allora, riprendiamo i messaggi, ragazzi. Like per Giuseppe Argento, il genio. Cos'è il genio? Dottore, nell'incidente di prima ho guagliato una pezza caterina, se poi a pigliare e non ricordo la mamma. Vai Cicci, va, dottore, roba nostra. Gol fotocopia subito a Granata, ma come si può? Fotocopia non proprio, perché quello subito là viene da un calcio d'angolo e poi ci troviamo tutti sfasati. Fanno muovere la palla, dopo il calcio d'angolo la palla va in fallo laterale, loro fanno il cross e si trova Politano ancora di là. Quindi non è fotocopia. La fotocopia è il fatto che troppa distanza nelle marcature, quella è la fotocopia. Veramente male. Grazie Polli, ma Valerio non riesce a leggere il mio commento. Amico mio, aspetta, Rossane, dove stanno i tuoi commenti? È complicato, extreme è complicato, te lo rileggerò. Allora, vediamo un pochino. Sto in pigiama. No, questa è una maglietta. Sembra un pigiama, ma no, è una maglietta scollata. Beh, Angela, vado un attimo a lavarmi i denti, non ti muovere e poi torno, come dici sempre tu. Allora, Sarri italiano, De Zerbi o Juric? Allora, per me Sarri no, ragazzi. Per me Sarri no, non ci credo. Ci roviniamo solamente, ci roviniamo solo il gusto di quel bel calcio. Non ci credo. De Zerbi è quello che più si avvicina secondo me a Sarri, tanto rischio. Sassuolo va bene, devi vedere se a Napoli riesce a fare quel gioco dal basso. Ci lamentiamo del gioco dal basso, ma con De Zerbi significa fare solo gioco dal basso. Italiano non credo abbia tutta questa esperienza. Con lo Spezia sta facendo delle ottime cose, sarebbe indovinare un'altra scommessa, il ridimensionamento, insomma, come con Sarri andò bene, magari con Italiano ti può andare bene. Juric invece è completamente diverso da questi qua, che gioca più sull'avversario, più a uomo, più di ripartenze, però tanta garra, tutti possono funzionare, devi essere tu bravo a dargli i giocatori giusti. Questa è la differenza. Allora, grande Granada, ragazzi, penso che dobbiamo dire TVB a Koderk. Vedi un pochino se avete dei TVB residui, perché questo non è un tifoso del Granada. Servono dei TVB, ragazzi, un'ondata di TVB subito. Koderk vuole diventare famoso, facciamolo diventare famoso subito. L'affetto subito, affetto a Koderk subito, c'ha bisogno di affetto subito. Dai.
Buonasera Valerio, sarebbe bello, ho trovato, sarebbe bello se guardassimo e commentassimo in live tutti assieme la conferenza stampa di Gattuso dopo la partita. Sì, vado in difficoltà col copyright extreme, però mi posso organizzare la prossima volta, magari solo audio senza video, ci provo. State facendo partire i TVB, bravissimi, perché questo aveva bisogno d'affetto. Forza. Non capisco st'enfasi su italiano che ha gli stessi punti di Inzaghi con Benevento. Ross, ti dico la verità, neanche io lo capisco. È semplicemente il fatto che è una squadra fondamentalmente scarsa, lo Spezia, e comunque ha fatto più punti di quello che ci si aspettava. Poi vai a vedere le prestazioni con il Napoli, hanno preso 50 occasioni da gol, quindi non è che sono che impazzisco per italiano. Lo stesso Inzaghi è un allenatore interessante, col Benevento sono due squadre che peccano in attacco, però continuano i TVB. Sì, infatti sì, devo organizzarmi con l'audio. TV, dacci su pure cuoricino. Guarda che bello. Milan bruttino, ma passa il turno, quindi fatemi vedere com'è finita qua. Benissimo. Un altro rigore. Vabbè, sicuro ci stava. Altro rigore che sì, e poi il pareggio e passano il turno e la Roma passa. Quindi ragazzi, bravi loro. Le italiane, insomma, in Champions non benissimo. L'Atalanta meritava di più sicuramente contro quel Real. A Real levi Benzema. Poi ne potremmo parlare. Mazzarri. No, Lino, per me no. Per me il calcio è cambiato. Il Napoli secondo me deve guardare avanti. La fortuna di Mazzarri erano quei tre tenori là, il Pocio, Hamsik, Cavani. Senza quei tre, secondo me Mazzarri fa una brutta fine che ha fatto poi all'Inter, al Torino, al Watford, insomma. No, cioè Gattuso grida, Mazzarri si leva a Jack e fa così. Anche lì ricordiamoci che eravamo poveri di fosforo, con difensori scarsi, certo siamo arrivati secondi, ma per mancanza anche di avversari, diciamoci la verità. Road to 400 per i vincitori dei commenti memorabellini. Dai ragazzi, a 400 devo dare soddisfazione a 2 vincitori del contest, diciamo, questo concorso dove noi, anche nei momenti così tremendi, perché è un momento tremendo del Napoli, noi riusciamo a tirarci sul morale tra di noi. Xander Maker, buonasera Vale, sto tutto indossocato. Io non lo so, io ero partito già che non mi aspettavo il passaggio del turno, ci credevo perché avevo la speranza che il Napoli potesse fare quei 2 gol e andare ai supplementari, ci avevo creduto, però il secondo tempo mi lascia un sapore più dolce di quello che avevo prima, perché comunque ho visto impegno e ho visto la proposta offensiva, e per me dopo quelle 5-6 partite ultime, per me vedere la proposta offensiva era la cosa più importante stasera. Cosa più importante. Peppe Fonso Tube, ciao e forza Benevento, ci vediamo domenica. Ciao cugino, ci possiamo chiamare cugini tra Napoli e Benevento, ci vediamo domenica, che vinca il migliore. Voi state già bene in classifica, se potete posare 3 punti non ne abbiamo bisogno come il pane, però che vinca il migliore, che sia una bella partita, amico mio. Spottino a 350 like, i mod sono completamente indipendenti, chiedono, fanno, bravi. Che ne pensate di Bielsa come allenatore? Amico mio, ti devo riportare questo? Te lo riporto. Esiste la sconfitta che serve e la vittoria che non serve a nulla. Ora Bielsa sta facendo comunque, io c'ho l'inviato da Leeds che sta studiando Bielsa e il Leeds insomma neopromossa, sta facendo comunque un bel campionato, però Bielsa è questo qua: vinci 3-0, poi perdi 5-0, una specie di Zeman dei giorni nostri. Sta facendo quello che può, la squadra non è esagerata, però anche lì a Bielsa, per esempio, Bielsa e ADL non possono mai andare d'accordo. Bielsa se ne va durante la partita durante una partita Bielsa si prende la borsa e se ne va se non fai quello che dice lui.
Se perdiamo col Benevento non voglio sentire ragioni, deve venire Reia. Tra l'altro Reia, Andrea, Reia è ancora sta ancora allenando la nazionale, quindi non credo che possa fare il doppio lavoro. Mi pare che se ne parlava di questa cosa qua, e il doppio ruolo non credo che la nazionale voglia accettarlo, poi non lo so. Oramai Gattuso fino alla fine, poi Benitez l'unico che ha portato giocatori e ci ha saputo fare con De Laurentiis, lui direttore sportivo, poi allenatore chiunque, pure Gattuso. Questa storia di Benitez direttore sportivo che riecheggia, io voglio sempre sentire da lui, dice sì, voglio proprio venire a fare il direttore sportivo a Napoli, che non ha la primavera, che non ha i centri sportivi, che non ha una struttura societaria, che non ha i campi di allenamento, voglio proprio venire a fare il direttore sportivo a Napoli, dove avevo individuato delle cose da aggiustare e in questi 5-6 anni non è stato fatto niente di tutto questo. Benitez torna a fare il direttore sportivo. Se torna Benitez e fa il direttore sportivo, per me è perché ci mancava mozzarella. Siamo onesti e ricordiamoci dove si stava arrivando anche lì Capanza e Benitez, che è veramente una situazione imbarazzante. Ricordiamoci bene. Stasera ho visto un minimo di impegno, era difficile farne 4, ma se ti sei trovato in questa situazione è solo colpa tua. Spero che mano a mano, recuperando i giocatori, chiudiamo la stagione con dignità, sicuramente, amico mio, e io ho detto e insisto, mai lasciarsi andare tipo poi facciamo recuperare il Sassuolo, anche il 7° posto io voglio vedere che si lotta fino alla fine per il piazzamento, fino alla fine. Non ci dovrebbe essere la Conference League, mi sto studiando sta storia della Conference League, dovrebbe essere la 6ª che fa le eliminatorie, e se perde le eliminatorie magari va in Conference League. Ancora non è stabilito, perché in Europa stanno ancora decidendo come il criterio di invito per la Conference League, quindi la 7ª non dovrebbe andare da nessuna parte. Queste sono le notizie che ho. Però non significa niente. Prima di tutto potrebbe succedere qualsiasi cosa a livello di squalifiche e cose varie, perché la situazione della Lazio non mi è chiara, la situazione dell'Inter che non paga gli stipendi non mi è chiara, tutti questi debiti, che tutte squadre che continuano a giocare coi debiti, spiegatemi perché il Napoli invece sta a posto con i bilanci e non vince, giustamente, mentre le altre squadre fanno i debiti e vincono, e però poi ripianano i debiti, ma così. Vi ricordate chi altra squadra ha vinto invece che le milanesi, al posto delle milanesi e della Juventus nella storia più recente? Il Parma di Tanzi, un criminale senza debiti, vinto. La Roma di Sensi, un criminale incredibile, debiti, fallimento, vinto. La Lazio di Cragnotti, un altro criminale, debiti, fallimento, vinto. Come si vince in Italia se non sei il Milan, l'Inter e la Juve? Facendo i debiti e facendo cose che poi ti portano al fallimento. È l'unico modo, storicamente, per rompere lo strapotere del Nord. L'unico modo è fare degli imbrogli, fare dei debiti, questa è storia. Quindi quando noi parliamo di Gattuso out, quando noi parliamo di De Laurentiis, quando parliamo di Giuntoli, di Chiavelli, eccetera eccetera, dobbiamo un attimo capire con chi ci stiamo confrontando, perché finché le milanesi non ci stanno, benissimo, il Napoli si inserisce là, se la lotta con la Roma e ci togliamo belle soddisfazioni da secondo posto, che era visto come un fallimento. Ma quando tornano le milanesi, che le permettono, sia il Milan che l'Inter, la Roma c'ha dei debiti incredibili, se permettete di fare questo, non pagano gli stipendi, però non fa niente, andiamo avanti, nel frattempo accumulano punti, vincono, poi dopo verranno puniti, nel frattempo hanno vinto, tu che fai? Tu che fai? Capite? Perché io, quando voi mi dite Gattuso out, sei un ciuccio, Gattuso è ottuso, io devo andare un pochino più nel profondo, perché altrimenti non capiamo che cosa significa giocare in Serie A. È troppo più complicato. C'è il video? Dove sta? Fatemelo vedere, amico mio. Buonasera a tutti, che brutta impressione, l'ho avuto solo io. K2 sembrava uno col bel contratto in inglese per una squadra che veste di rosso o celeste. Amico mio, sì. Questo è il tema, no? Dei giocatori che finché giocavano per lo scudetto sono il miglior giocatore al mondo, bello concentrato, con Albiol vicino, eccetera eccetera. Ma a K2 che tu gli chiedi di giocare per superare il Granada, quando magari
sa di potersela giocare a grandi livelli per la Champions. K2 ci mette l'impegno, ma poi mentalmente, inconsciamente, il pallone cadi, scivoli, pallone ti senti più forte. Questo poi ti deve far pensare che certi giocatori, arrivato a un certo momento, li devi lasciare andare, perché altrimenti fai peggio. Quando torna Chicken Lozano, grande, credo metà marzo, mi pare metà marzo. Grazie Luigi, grazie sempre. Buonasera, il secondo tempo mi fa ben sperare, con il ritorno dei big in Napoli può centrare il quarto posto, scusate l'ottimismo, ma viene un po' così, uno sa da scusare per l'ottimismo. Francesco, fatto bene, vai, ci può stare. Ufficiale Gattuso confermato, ok. Koulibaly doveva essere venduto, sì, purtroppo sì, con la morte nel cuore, perché è il giocatore migliore, ma è così che si creano poi i cicli. Vendi uno, fai cassa, ne compri due, compri un difensore e un terzino e vai. Purtroppo non si è voluto fare, vabbè. Gattuso, per come la vedo io, sta ancora là perché ADL ha avuto solo 2 di picche dagli allenatori contattati. Sono d'accordo con te, anche secondo me sarebbe stato esonerato se ci fosse stato il sì di qualcuno di questi contattati. Mr. Flower, e se arrivassimo quarti e per varie cose Gattuso viene riconfermato? No, è impossibile, se ne va lui. Considerando la rosa intera disponibile, il mercato estivo, una stagione classica senza giocare ogni stagione, come la prenderesti? Io sarei contento di vedere Gattuso in un campionato normale, sinceramente, però stai sicuro che se ne va lui, non c'è alcun dubbio, amico mio. Gattuso se ne va lui a fine contratto, se non se ne va prima. Bevi se li sono arrubati. Allora ragazzi, a quanti like stiamo? Non lo so, fatemi vedere. -1 ai 350? Ho perso un messaggio, non avevo letto, lo recupero dopo, riscrivetemelo. Eri tu? Nonostante il tanto impegno, come l'impressione che questo atteggiamento venga fuori solo in partite dai presupposti svantaggiosi, quasi solo per orgoglio, tipo con la Juve. No, partite diversissime, amico mio, partite diversissime. Cioè, qua l'orgoglio con la Juve, ok, perché è una partita a parte, lo sappiamo, in città, come ci tengono, eccetera, eccetera. Ma sono due partite opposte. Il Napoli con la Juve si è parato dai paccheri e non abbiamo tirato in porta. Qua abbiamo tirato tanto in porta. Quindi sono due partite opposte. L'impegno, tu se mi parli di impegno, un impegno in difesa, impegno in attacco, sotto questo punto di vista sì. Però non è un presupposto svantaggioso quello di stasera. Stasera si eravamo messi col presupposto vantaggioso di aver segnato. -1, bene. Bravi. Ufficiale Gattuso confermato e Chiariello intossicato. Lo sentirò dopo. Secondo te ora Gattuso con quale modulo giocherà? Dipende sempre dai disponibili, sì, amico mio. Secondo me l'idea sua, cioè per quello per cui lui ha lavorato quest'anno, è il 4-2-3-1, per cercare di essere un po' più verticale e fare meno palleggio sterile. Questa è l'idea sua. Secondo me il 4-2-3-1, come abbiamo visto stasera, si può fare anche con Mertens prima punta e Zielinski dietro, però ci sono delle cose su cui ragionare, sul fatto che devi recuperare dei giocatori, certi giocatori non li puoi far giocare sempre tutte le partite, e quindi questo poi fa dipendere anche il modulo. Gattuso se ne deve andare anche se vince lo scudetto. Andrea, vabbè, tu ti sei ingrippato. Queste sono le frasi, vedi, io ti voglio bene, sei un amico, stai sul canale da una vita, ci parliamo anche in privato, quindi con te posso parlare faccia a faccia. Questi sono gli atteggiamenti che rovinano i tifosi. Questi sono gli atteggiamenti che rovinano i tifosi. Se Gattuso vince lo scudetto se ne deve andare, ma ti rendi conto di quello che stai dicendo? Se Gattuso vince lo scudetto vuol dire che ha fatto bene. Non si vince lo scudetto a mazzo. Se Gattuso vince lo scudetto vuol dire che ha fatto bene, vuol dire che quello che non ti è piaciuto di Gattuso gli alibi erano reali. Capisci quello che stai dicendo? Allora tu lo so che la tua è una provocazione, ma questo è l'atteggiamento di chi prende l'ingrippo per uno e non guarda più le partite. Tu adesso, anche se il Napoli vince 6-0, tu dici Gattuso sono andata
e non guardi se il Napoli ha giocato bene, se ha giocato male, se ha fatto il pressing, se ha risolto i problemi, se i giocatori stanno rispondendo alle cose di Gattuso, se stiamo migliorando certe fasi. Tu ormai hai deciso che Gattuso se ne andrà e Gattuso se ne andrà. Anche se vince lo scudetto, la tua provocazione è, capisco che è una provocazione, ma questo è l'atteggiamento che porta Gattuso ad andarsene lui, perché questo è l'atteggiamento che in città tutti, non è a partire da te, ma a partire dal giornalismo, che non potrebbe mai avere atteggiamenti del genere, si faccia presto, si faccia presto. Questo è l'atteggiamento che poi porta Gattuso, che era il maestro della grinta e almeno dell'avere la garra, eccetera, eccetera, a fare conferenze stampa come ieri, che annuncia fa chiuca se ne vuoi, che non vede l'ora di andarsene perché in questa città non ci sta più bene. Ti rendo conto? Ti rendo conto? Tu mo fai la provocazione, siamo tra di noi, siamo 300, eccetera, eccetera, ma tu non lo sai, o forse non ci credi, che questa trasmissione, perché a tutti gli effetti è una trasmissione, averlo tutto quanto. La vedono in tanti, addetti ai lavori e giocatori, e non mi facete parlare. Non mi facete parlare. Allora, Luciano, un bacio. Raffaele Castaldi, personalmente se Gattuso va via a fine stagione non mi dispiace, ma a fine stagione è chiaro, se ne va lui, ma i problemi che abbiamo sviscerato, io non devo fare nessuna difesa di Gattuso, ragazzi, io guardo le partite e dico quello che ho visto partita dopo partita, non ho detto a inizio stagione è arrivato il miglior allenatore del mondo, non l'ho detto all'inizio stagione, non lo dirò quando lo esonereranno, non sarò mai la vedovella di Gattuso, non sono stato vedovella di Ancelotti, non sono stato vedovella di Sarri, nonostante Sarri mi ha fatto vedere il calcio più bello del mondo, non lo sarò. A fine stagione se ne va, si ricomincia, benissimo, benissimo, guardo un altro modulo, imparo un altro allenatore, mi fa più piacere, cambiamone uno all'anno, come youtuber io cresco di più, Fragile mentalmente è tornato tra noi, grande, bentornato e speriamo che torni pure Lozano a più presto. Sfogo memorabellino, ma perché vabbè io poi con il Sime c'ho il rapporto e quindi mi sono permesso perché ci conosciamo da tanto tempo. Non fate arrabbiare Saverio, no, vabbè. De Nicola nuovo acquisto, magari, dico io. L'ho detto già prima, a differenza di tanti tifosi, oggi riesco a scindere la prestazione dall'eliminazione. Allora, scindere la prestazione dall'eliminazione è un processo ancora più complicato, amico mio. Ancora più complicato e richiede una maturità esagerata. L'amico El Sime, che resta mio amico, non scinde nemmeno l'eliminazione, non riesce a scindere la prestazione dall'allenatore. Oramai se il Napoli segna è perché Zielinski ha fatto un bello gol, capito? Quindi non si ammetterà mai anche le cose buone che fa Gattuso. Io le cose cattive che fa Gattuso le sto ammettendo, giorno dopo giorno, sto facendo una lista delle cose che non mi stanno piacendo di Gattuso, ad una alla volta, e le dico prima, proprio perché al di fuori di ogni sospetto. È facile dopo dire Elmas non poteva giocare là, io l'ho detto in prepartita, quindi va benissimo, però diamo a Gattuso quello che è di Gattuso. Il gol fatto con l'Atalanta è l'idea di Gattuso, con Osimhen e Insigne che si portano i difensori appresso e l'inserimento di Zielinski. No, è stato un grande gol di Zielinski, e se facciamo così Gattuso non può mai uscirsene vivo, Poi la fase difensiva, tutto quello che volete voi, malissimo, stiamo prendendo gol una continuazione. Eravamo la migliore difesa fino alla situazione che non si è capito più niente dopo l'uscita della Coppa Italia. Eravamo la migliore difesa. Gulam, versione pre-infortuni. Penso di aver visto l'idea di gioco di Gattuso solo gli ultimi 30 minuti e quel Napoli mi piace, troppo intermittenti e molto molto stanchi. Vero, sicuramente. Speriamo che non abbiano dato tutto in questo finale, che poi comunque non ci ha portato a niente, perché dobbiamo subito rigiocare con il Benevento, non c'è il tempo nemmeno di rifiatare, vabbè. E va bene così, alla fine veramente bisogna fare di necessità virtù. Spero solo che questa conferma di Gattuso non sia di facciata come ha fatto il Cagliari con Di Francesco, che poi è stato costretto comunque ad esonerarlo perché comunque stiamo perdendo tutte le partite.
Se la fiducia, ascoltatemi bene, se la fiducia è reale e dici non ti preoccupare, vai tu fino alla fine, fai del tuo meglio, noi ti siamo vicini come società, eccetera, eccetera, vai tranquillo, fai giocare chi vuoi tu, non fa giocare Maksimovic se non lo ritieni, perché anche c'è questo, no? Gattuso che fa giocare Maksimovic e gli USA in scadenza, tutta una serie di discorsi che vanno troppo nel profondo tra il rapporto con la società e l'allenatore Baltari, che mannaggia miseria, non lo potete capire, non lo potete capire. Valerio in 5 Milan, Juve, Roma tutte in trasferta, ok. Sì, non ho capito qua in quale siete in 5 settimane, nella quinta settimana, tra 5 settimane. Sì, vabbè, amico mio, però non potremmo già pensare, sì, lo so, purtroppo quando le hai, non tutte in trasferta però. Il Milan, no, il Milan mi pare che viene da noi, mi pare. Perché c'è Milan e Roma consecutive, non sono sicuro, però non pensiamo, io già pensavo Benevento, poi già pensavo Sassuolo, poi già pensavo alle partite al Bologna, male proprio. Settima, ok. Meno 27 ai 400, amore, vediamo con la settimana intera un po' di allenamenti che ci a me fa, vediamo un attimo, e se poi non funziona, non fa niente. Stankovic furibondo. Ah, perché roba di rigori? Lascia stare Pellecchi. Dem, ragazzi, se torna Dem io mi sento più tranquillo. Il Milan in trasferta, ok. Ciao Raffaele. Walter De Maggia, Aurelio De Laurentiis ha un pensiero fisso, pensa a ridimensionare il Napoli a partire dal prossimo anno perché è impaurito dal Covid. A me pare che da anni è evidente il ridimensionamento. Amico, bisogna vedere che cosa intendi tu per ridimensionamento. Dopo Sarri hai preso Ancelotti e quello non si può considerare un ridimensionamento. Dopo Ancelotti è andata come è andata, hai preso Gattuso, ok, doveva fare il traghettatore, però poi dopo tu spendi 70 milioni per Osimhen dopo aver speso nell'anno del Covid, dopo aver speso 40 milioni per Lozano. Non mi sembra un ridimensionamento, Il ridimensionamento è in termini di punti e di prestazioni, non ci sta andando più bene, perché prima ci andava bene, adesso non ci sta andando più bene, sicuramente. Per quanto poi riguarda chi fa queste dichiarazioni in questo momento storico, avrei altre cose da dire, ma mi taccio. Sì, Anto, sì, ci hanno confermato questa cosa qua. Ragazzi, è già tanto è già deciso che Gattuso entro l'anno se ne va, quindi finché sta qua supportiamo e vediamo dove si arriva. Io sono d'accordo su questo. Oggi Insigne ha regalato la maglia a mia mamma che faceva il servizio di Croce Rossa. Wow, che bello! Che bello Vincenzo, grande. Mandami una foto sul mio Instagram, mandami un selfie e la facciamo diventare famosa sta storia. Dai, bravo Vincenzo. E brava la mamma che fa il servizio di Croce Rossa. Mi trovi su Instagram con questo nome qua, su Valerio Fluido, mandami un selfie. Dai, che meraviglia. Non scriviamo colpe a Gattuso. Scream l'assassino è tornato tra noi, ragazzi, che bellezza. Zeco infortunato, ok. Poi sul discorso infortuni pure dovremo approfondire, perché io sto vedendo infortuni un po' dappertutto. Poi vediamo. Vale suggerisce a Gattuso il 5-5-5 come altro modulo, il famoso modulo. A me mi chiamano Ronzo Canà, gli amici mi chiamano Ronzo Canà perché parlo sempre di moduli. TD, buonasera Vale, io sono davvero contento oggi, perché? Perché ho visto un grandissimo Gelu e Fabian, un grande Gulam, ma io dirò e ripeterò fino alla fine, Demme manca al Napoli, non l'allenatore. Dove sta? Non ce l'ho più l'immagine di Demme, l'ho tolta. Mettiamo Lozano, però hai ragione. Levaci Demme e Lozano, hai tolto mezza squadra. Vale, posso dire una cosa? Dove stanno gli attributi di Gattuso se si fa affossare dalle critiche e dalla stampa? È un uomo di esperienza, campione del mondo, ne ha viste già di tutti i colori. Sì, amico mio, come uomo di esperienza, campione del mondo, tutto a posto, ma come allenatore
è la prima volta che viene così attaccato anche sul personale, perché non ti dimenticare che al Milan Gattuso era abbastanza protetto dall'ambiente, tutti amici suoi, tutti che lo adoravano, tutti che l'hanno continuato ad adorare anche dopo. È la prima volta che lui si confronta con una vera piazza tosta come quella napoletana, dove non c'è la controparte di un derby. A Milano ogni tanto pensano all'Inter, ogni tanto l'Inter pensano al Milano, pensano alla Juve, la Roma pensa alla Lazio e viceversa. A Napoli si pensa solo a Napoli. Quindi è una piazza per questo infuocatissima, e tutti sappiamo come ambiente, stampa, eccetera eccetera, come gestiscono la comunicazione, ed ecco che anche Gattuso è andato in tilt. Inutile farsi il sangue amaro, la stagione non credo possa offrire tanto, comunque la società deve far capire che tipo di realtà vuole essere, se vuole essere da terzo o quarto posto, i tempi sono cambiati. Bravo Flavio, questo vorrei la chiarezza, no? E lo vedremo dalle scelte, dell'allenatore, del direttore sportivo e dalle scelte di mercato. Io direi che se urliamo con il mercato. Allora, iscrivetevi al canale, siete completamente pazzi. Col farzoletto non usciamo mai, una volta rischiamo, poi a un certo punto lanciamo. Che senso ha? Che vantaggio ci porta? Bravo. Questo è un punto, questo è uno dei punti che ripeto a Gattuso da inizio stagione. Se tu non riesci a uscire bene con il palleggio perché sei in difficoltà, perché magari la squadra avversaria ti pressa bene, eccetera eccetera, la devi lanciare. Ora, lanciarla oggi era più complicato, perché in attacco chi avevi? Insigne e Politano, che di testa non la prendevi mai, e quindi praticamente significava consegnare palla agli avversari. Però se tu decidi di lanciare magari sulle fasce e accorci con le seconde palle, accorci sulle seconde palle, accorci con le seconde palle è un poco più così, tranquillamente puoi tentare il recupero, e questa è una cosa importante. Certo è che con il lancio molto spesso il Napoli la palla la perde, perché è una cosa che non hanno studiato, l'attacco alla seconda palla. Semplicemente si è pensato di partire dal basso sempre, il lato B ma ci vuole il lato B, non ce l'abbiamo, il piano B. Di Lorenzo, all'ennesima partita di fila continua a fare su e giù per il campo, per caratteristiche fisiche mi ricorda Zanetti. Sì, oggi per esempio Di Lorenzo bene. Ora è chiaro che continuando a giocarne sempre così tante, sempre a proporsi anche per il cross, è chiaro che ogni tanto soffre, ogni tanto è poco lucido in alcuni interventi, però io prendermela con Di Lorenzo, ragazzi, veramente vado in difficoltà, vado in grande difficoltà. Comunque è da notare il cambio di mentalità con l'entrata di Mertens in campo. Fisicamente non è al meglio, ma il suo rientro è molto più importante di quanto sembra. Deku, non ci dimentichiamo che Mertens era primo negli assist prima che si infortunasse in Serie A, e poi ti dà tante di quelle soluzioni, perché si fa vedere, viene a giocare al centro, riesce a giocare spalle alla porta perché lo sa fare, ma riesce anche a darti profondità. Guaglio, Mertens è diventato negli anni un attaccante completo che può giocare da tutte le parti. Purtroppo c'ha la sua età, purtroppo c'ha degli acciacchi, non può farle tutte, però l'importanza di Mertens più di quella di Osimhen, ma senza dubbio, solo ecco, Mertens è paragonabile a Lukaku per importanza di gioco, per le soluzioni di gioco che ti dà. Se togli Lukaku all'Inter, abbiamo visto che l'Inter va in difficoltà perché non sa a chi appoggiarsi. Lautaro da solo, con Sanchez, con Pinamonti, sicuramente non possono essere primi in classifica, assolutamente. Allora, i tedeschi ce l'hanno sempre con le italiane. Crazy, non lo so, io ho visto degli arbitraggi molto particolari in questa, anche in Champions, l'Atalanta, quella situazione là. Io sull'Atalanta la volevo dire sta cosa, più che il gol, più che l'espulsione, che magari lui aveva visto che Mendy andava in porta, ha pensato chiara occasione da gol, vabbè, cartellino giallo, andava dato il giallo e basta. Quello che veramente è grave è che non ha espulso Casemiro, che era il secondo giallo per simulazione, lo doveva espellere. Se tu vai vicino dopo la simulazione netta, è già ammonito e gli fai la cazziata,
Ma lì è proprio grave. Lì è grave perché non esiste la cazziata per simulazione, non l'ho mai sentita nominare. Se tu ritieni che quello si è buttato e che il fallo gli devi dare la munizione, lo devi buttare fuori. Quindi grave l'arbitraggio contro l'Atalanta, per questo più che per il rosso. Poi l'Atalanta se l'è giocato bene, il Real Madrid la svanga con un gol di sinistro di destro del loro terzino sinistro, Isco, Asensio, veramente il possesso di palla sterile. Gattuso, Zidane out, che schifo. Ma non avevi Benzema, ma non è l'alibi dei perdenti. In 10 uomini, 11 contro 10 e non riuscivano a segnare. Mendy che segna di destro da fuori aria. Zidane out subito. Il Real è noto a favori arbitrali nella storia recente. Il Real e Barcellona, ragazzi, purtroppo ce lo ricordiamo, no? Il primo gol del Barcellona nel ritorno, quando quello spinge Demme addosso a Koulibaly e segna di testa, non l'hanno chiamato il VAR, non l'hanno voluto chiamare. Purtroppo la sudditanza psicologica esiste. In Europa certe squadre sono più importanti di altre ed è evidente. La sudditanza psicologica esiste e molto spesso fa cambiare idea a certi arbitri. Il metro non è mai uniforme, mai. Davide, tu l'hai visto il video sul nostro canale dove io gli ho chiesto di farci un saluto alla comunità bellina? È troppo simpatico il giapponese. Se non l'hai visto, vattelo a vedere sul canale qua. Devo bere, mi sa che devo bere. Valerio, io credo che se adesso stiamo a parlare qua con te tra gioie, dolori e intossicamenti è grazie al presidente. Ricordiamoci che il Napoli ha vinto solo 2 scudetti in tutta la sua storia. Antonio, senza dubbio, io a De Laurentiis ho sempre riconosciuto il fatto che ci ha preso da dove stavamo, mentre tutti gli altri imprenditori non volevano sobbarcarsi 30 milioni di spesa, non potevano, non volevano, non lo so. Ha fatto quello che doveva fare. I primi anni con Marino, dato che lui di calcio non ne capiva niente, siamo stati bravi a risalire subito, dopodiché siamo stati anche fortunati in certe scelte, ma è indubbio che ci ha portato da dove stavamo fino alla Champions League, fino a fare cose incredibili. Ora, adesso che sono tornate le milanesi, devi fare il salto di qualità, devi fare quel passettino in più. Il Bicarbonapoli ci ha sempre parlato dei trienni, no? Adesso un altro quinquennio, e devi assolutamente farci capire se siamo in grado di resistere insieme alle milanesi per giocarci la Champions, oppure se dobbiamo misurarci la palla, e il Napoli questo è, visto che non vuole fare debiti. Questa è la cosa, questa è la situazione, ragazzi. Ayub, ma non è colpa di Gattuso. Ayub che aveva detto, me lo sono perso. Che bevi acqua, tè, caffè, vodka, il veleno offerto da Gattuso? No, è acqua, amico mio, è acqua liscia. Abbiamo bisogno di strutturarci, altrimenti avremo altri Sarri, Ancelotti, Gattuso che se non vengono esonerati se ne scappano loro per esasperazione. O per fine ciclo, o semplicemente perché sanno che più di tanto non possono fare. Stefano, questo è... Dai ragazzi, 400 like, io lo sapevo che oggi eravate parchi di like perché l'eliminazione, perché siete risultatisti. Non voi che siete rimasti qua assolutamente, ma gli altri, la massa di quelli che lurcano, che passano e che non fanno parte della comunità, lo sapevo. Oggi non si prende il basso. Perché non arriviamo nemmeno a 400, è uno schifo. Buonasera, Gattuso non deve essere cacciato per questa partita ma per quella di andata, e su questo siamo d'accordo al 100%, per l'uscita in semifinale, per il 7° posto in campionato, eccetera. Il tempo passa ma la mentalità non cambia. Mentalità non cambia. Most Brain, va benissimo, questo lo accetto. Quello che ci ha fatto vedere nelle ultime partite, compreso l'andata di Europa League, la semifinale di Coppa Italia, tutto quello che vuoi tu, il posto in campionato ancora non sono convintissimo che stiamo là, perché comunque anche le altre squadre sono un po' discontinue, però è figlio dell'ultimo periodo. Su quello va benissimo, ne abbiamo parlato. Stasera no, però. Stasera, se non siamo risultatisti, dobbiamo farci
essere onesti e dire stasera il Napoli ci ha provato e non me la sento stasera. Buonasera, Vale, com'è possibile che becchiamo solo spagnole? Comunque scandaloso davvero, 60 minuti a terra, è vero. Ti daresti Gattuso? Io sì, con tutti al completo, tutto un altro Napoli. Io sarei curioso di rivedere il Napoli di inizio stagione, sinceramente. Mi sono rivisto le partite, ragazzi, mi sono rivisti gli highlights di Napoli-Parma, di Parma-Napoli-Genoa, le partite iniziali, e sinceramente io godevo come un dannato. Non so se quel Napoli può tornare anche con tutti gli effettivi, sai perché? Perché quel Napoli che comincia così bene crede allo scudetto. Quel Napoli crede allo scudetto. È arrivato pure Bakayoko. Siamo belli più pieni. Magari alterniamo Mario Rui e Gulav. Quel Napoli crede allo scudetto. E quel Napoli iniziale che ha vinto le prime 4 partite alternava, giocava pure Bobotta. Vi ricordate? Non vi ricordate? Ma manco io me lo ricordavo. Giocava Bobotta, entrava Elmas, si alternavano, facevano un macello là davanti, eravamo imprendibili. Perché? Perché pensavano allo scudetto, tutti uniti per vincere lo scudetto, giochiamo tutti in attacco, ci divertiamo, Mertens dietro la punta, assist con la pala, Osimhen che spaccava le difese. Ma quest'anno è incredibile, c'è Pirlo alla Juve, vediamo se Ibra, vediamo se l'Inter, proviamoci per lo scudetto, quello pensavano. Adesso, anche se torniamo con tutti gli effettivi, non credo che questi giocatori riprendano quel ritmo che avevano all'inizio delle 4 partite vinte consecutive per giocarsi la Champions, perché alcuni se ne vanno e quindi se ne fottono assai che vanno in Champions. Magari possono andare col mercato nella squadra che va in Champions al posto del Napoli. Alcuni se ne vanno, alcuni sanno che non sarà Gattuso il prossimo allenatore rispetto a tutti questi infortuni. Ma secondo voi questi si impegneranno alla morte contro le squadre piccole negli scontri diretti? Io spero di sì. Oggi l'impegno l'ho visto, era un impegno da dentro fuori. Fatemi vedere lo stesso impegno in campionato contro il Benevento, contro il Sassuolo e contro il Bologna, e allora io dico, questi ragazzi avevano solo il problema della rosa troppo corta per i troppi infortuni e l'alibi esiste. Se invece non vedo quello stesso impegno, e l'impegno si vede da come tirano la gamba, se non vedo quello stesso impegno e vedo ancora magari te la passo a te indietro. Oggi non c'è stato il passaggio all'indietro, oggi abbiamo guardato sempre in avanti, passaggi all'indietro sempre, oggi abbiamo guardato sempre in avanti. 400? Bravi. No, siete bravi. Pensavo di no, ma invece siete bravi. Gattuso doveva andare via per il non gioco mostrato in un anno. Non citiamo infortuni e Covid vari. Massimiliano, mi dispiace, lo sai, io ti voglio bene, ma su questo non saremo mai d'accordo, perché io te l'ho spiegato. Il gioco mostrato ce l'ha fatto vedere all'inizio, ho appena finito di dirlo, dopodiché arrivano gli infortuni e i Covid vari. Non è un alibi, perché poi quando arrivano le difficoltà tu devi essere in grado di fare qualcosa di diverso. Dovevi probabilmente tornare subito al 4-3-3 senza insistere con il 4-2-3-1, senza le tue i punti chiave del 4-2-3-1. Benissimo, si doveva tornare al 4-3-3 e fare come abbiamo fatto l'anno scorso per la Coppa Italia. Si poteva fare questo, ma il non gioco è una falsità. Il gioco esiste, ce l'ha fatto vedere e oggi lo abbiamo rivisto in piccolo. Il Napoli sprecone. Il non gioco non esiste, ragazzi, non esiste. Credo sia giusto e onesto intellettualmente giudicare Gattuso ora che avrà la settimana tipo, perché ora e non prima non avrà più alibi. Ci sta. Povero Lozano starà pensando, ma dove sono andato? Questo l'ho detto spesso, Marco, che Lozano svegliava Ligette, sveglia a Demo sotto il braccio e se ne va. Fa bene. Ma purtroppo le sirene per Lozano e anche per altri ci sono. State sicuri che qualche offerta arriverà. Poi non lo so se il Napoli fa bene a trattenerlo ancora un anno o no. Questo non lo so. Ciao Francesco. Vale, però Bakayoko mi fa sempre per segnare, è troppo lento. Lo abbiamo visto, Angela, lo abbiamo visto negli highlights quando te l'ho presentato. Bakayoko è lento e macchinoso. Se riesce a mettersi davanti al pallone con il senso della posizione e tutti lo aiutano con movimenti di pressing preventivo, benissimo.
altrimenti sempre lento e macchinoso sarà, non si sveltirà mai. Fabian si può sveltire un po' se si sveltisce mentalmente, ma a livello di si era pure veloce, giocava al Real Madrid, giocava dall'altra parte. Il cambio allenatore lo farei la settimana prossima, perché Gattuso lo vedo più come un motivatore. Non è un motivatore, anzi sta venendo meno a livello di motivazioni. Se vedi se vedi la conferenza stampa, manca proprio il motivatore nella conferenza stampa di ieri. Invece lui proprio non ha puntato proprio niente sulla grinta. Ragazzi, oggi grinta perché ce l'ha mangiata. No, ragazzi, oggi dobbiamo fare gli inserimenti senza palla del trequartista allargato. Ma quello il tempo è poco, ma quale grinta? Questi devono vedere se tengono mezz'ora per poter studiare un piano di gioco. Mannaggia miseria. Sì, sarà anche motivatore, ma era un motivatore in campo, era uno con la grinta, eccetera, eccetera, tutto a posto, ma credetemi, lui fa un lavoro difficile, di proposta di gioco, ci fa vedere moduli, una continuazione, non è un ciuccio, credetemi. Non sarà il miglior allenatore del mondo, ma non è un ciuccio come molti lo stanno dipingendo. Vale, ti seguo da poco, ma sei a New York perché sei bloccato per il Covid oppure per fatti personali? No, amico mio, perché sto qui per lavoro e sto aspettando che ricomincino le serate che sono state spostate per via del Covid. Aldo, speriamo che i campionati ragazzi abbiano la carica giusta per arrivare al 4 posto. Che ne pensi di un eventuale ritorno di Sarri? Mio nipote voleva un cavalluccio rosso. No, vabbè, ci sta. Aldo sta arrivando adesso, non lo sa. Aldo, sei iscritto al canale? Per me il ritorno di Sarri non funziona per una serie di motivi. Se mi chiedi questa domanda vuol dire che non sei iscritto, perché l'ho detto in vari video. Non si ricrea quel fatto di Sarri. I difensori devono fare meno tocchi in costruzione, ci mettiamo troppo ad arrivare sugli esterni, vero, ma si devono muovere gli esterni, perché se non c'è il movimento senza palla, i difensori devono fare un tocco in più, altrimenti si trovano la linea di passaggio chiusa. Movimento senza palla è la cosa più importante. Se avessi la possibilità di scegliere il prossimo allenatore di futuri acquisti, chi prenderesti? TVB? Mamma mia, TVB anch'io, amico mio, scusate il bicarbonapoli. Prossimo allenatore non lo so. Mi devono dire chi vuole venire e che intenzione ha il presidente, perché purtroppo che io ti dico un allenatore e il presidente non gli compra i giocatori giusti e sta una volta con Mario Rui, Usai, scadenza, magari rinnovo un'altra volta, non è inutile fare un nome. Il nome io che ti faccio è, la figura che ti faccio è un allenatore che abbia esperienza, quindi non un giovanissimo emergente, non un italiano, non vorrei un italiano, ma non vorrei uno che è già arrivato, che è già così, uno che sta in crescita, come potrebbe essere Juric o De Zerbi, due allenatori diversissimi, ma questa è la figura, uno in crescita che viene a Napoli per fare il salto di qualità e quindi ci dà il 200%. Ancelotti il 200% non lo poteva dare, Gattuso ci ha provato, ancora troppo giovane, ancora inesperto, troppe problematiche che non è riuscito a risolvere anche perché inesperto. Sarri veniva dall'Empoli ma aveva una carriera di allenato, di squadre allenate infinite. Questo è difficile. Allora, la sensazione è che comunque andrà, sarà rifondazione, i giocatori l'hanno capito, quindi niente garra e niente cuore. Questo è un problema se non danno tutto fino alla fine. Bielsa, ancora una volta, Francesco, io sarei lo youtuber più felice del mondo, perché studiare Bielsa sarebbe, io che amo la tattica, capire come gioca Bielsa sarebbe una cosa straordinaria. Bielsa però significa alla Zeman, perdi 5-0, vinci 4-1, poi perdi un'altra. Con De Laurentiis è impossibile. Anche nel filotto di 4 vittorie consecutive il gioco era abbastanza sterile, c'erano strategie di gioco ma un'impronta importante Gattuso non l'ha mai data. Raffaele, non sono affatto d'accordo, ma sterile di che? 2-0, 6-0, 4-0, sterile. Ma veramente state facendo?
Era proprio il gioco verticale, la nuova idea. Invece di passarcela tra di noi, di sterile ci fu solo il primo tempo col Parma. Poi entrò Osimhen, di sterile non c'era più niente, c'era un attacco alla porta incredibile. No, dovete essere onesti con la memoria. Se non avete memoria andate a rivedervi gli highlights. Poi le partite dove siamo stati sterili ci stanno. Con la Lazio siamo stati sterili, non mi è piaciuto con l'Udinese, non mi è piaciuto con il Milan così e così, con la Sampdoria così e così. Ci sono stati mano a mano ad andare a scemare, ma all'inizio non vi permettete proprio. Non vi permettete proprio. Sarri ha detto che viene a giugno. Sarri non ha detto che viene a giugno, ma vuole Giuntoli. Queste sono le cose che dicono Venerato e che là è De Maggio. Non ha detto che vuole Giuntoli. Sarri ha messo probabilmente dei paletti e Tin Bang se non mi dai delle assicurazioni particolari, ma non ha detto che viene a giugno, ma vuole Giuntoli, non l'ha detto. Poi l'Inter è primo, ma fuori da tutte le coppe. Nelle ultime 2 partite non c'era un'idea di gioco. Stasera si è visto un po'. Sono fiducioso, però. Sì, speriamo bene, amico mio. Speriamo che si ricominci dal secondo tempo, dove qualche cosa si è vista. Fai qualche nome. Secondo te chi se ne andrà in estate? Chi se ne andrà? Se ne andrà probabilmente Maksimovic e Yusai. Se ne andrà Gulam, te ne ancora contratto, secondo me non se ne andrà Gulam, ma chi so piglia Gulam? Ho paura delle offerte per Meret, per Zielinski e per Lozano, ho gravi paure per quello. Se ne va Fabian non mi dispiacerebbe, sinceramente, non mi dispiacerebbe. Feder, come hai visto Mertens? Non ho visto la partita, ancora non al 100% sicuramente, però anche Mertens al 70% è molto più importante di uno Osimhen al 70%. Ancora non l'ho visto proprio al 100%, ma va bene così, minutaggio alla prossima e poi abbiamo recuperato Mertens. Che ne dici De Zerbi italiano? Per me sono dei rischi, ma si deve pur sempre provare se ADL non spende. Gianni, altro equivoco, ADL spende, ma spende male. 70 milioni per Osimhen, 40 milioni per Lozano, 20 milioni per Bobotta. ADL spende, ma spende male. Non c'è una buona costruzione della rosa tra Gattuso, Giuntoli e ADL, perché ADL magari... Sì, 70 milioni per Osimhen sono ben pagati perché poi me lo rivendo, ma magari non era quella la punta che poteva servire. Pigliamoci a Petagna perché è un'occasione così, però Petagna ha delle caratteristiche troppo diverse da Osimhen e Mertens. Allora se manca Osimhen che faccio? Che a Petagna dobbiamo cambiare sistema di gioco. Si sono messi d'accordo Gattuso, Giuntoli e ADL quando hanno fatto il mercato? Questo è il problema grosso. Non è Gattuso non ha un'idea di gioco, il problema grosso è questo. Vi siete messi d'accordo se manca uno chi gioca e come deve giocare la squadra? Perché lì l'equivoco, è lì l'equivoco serio. Se manca Osimhen e manca Mertens, tu con Petagna devi fare un gioco diverso, perché non va in profondità. Allora il gioco diverso con chi lo fai? Lo devi fare di palleggio, con con Demme, eccetera, eccetera. Manca Demme, non hai più nemmeno il regista, devi far giocare Bobotta. Se non fai giocare Bobotta perché non ti piace, c'è un problema. C'è un problema. Gattuso dovevi dire, mi avete preso Bobotta a gennaio, non va buono. Capite com'è profondo? Lo capite com'è profondo? E probabilmente Gattuso l'avrebbe anche detto a gennaio, Bobotta non va buono, ma serve un altro centrocampista, ma dato che ha già deciso che non se ne va, lui Gattuso cosa dice? Io ti ho chiesto una cosa sola, io ti ho chiesto Bakayoko, non ti ho chiesto altro. Bakayoko con me gioca perché te l'ho chiesto io. Il prestito così tu lo valuti e decidi se vuoi puntarci, se vuoi fare un'offerta l'anno prossimo, e lo stiamo valutando. Dopodiché punto e basta. Il resto non ti chiedo più niente, anzi nessuno mi potrà dire Gattuso però mo se n'è andato, non ha voluto rinnovare e mo ci restano sul groppone i giocatori voluti da lui. No. Osimhen è seguito da Giuntoli molti anni prima, non scherziamo proprio. Demme è stato accettato e chiesto da Gattuso, è meno male, individuato insieme a Gattuso, ma l'unico giocatore che lui ha chiesto è Bakayoko. E ringrazio
Fabio Versatile, che così mi fa bere e io lancio lo spottino, quello là classico, perché così mi rilasso vi devo far vedere anche gli screenshot, dai. Bere latte, caffè, una cioccolata calda è molto più bello, direi, se lo fai con una tazza Caffè Napoli 1926. Allora, ho ribeccato Massimiliano. Sei sicuro che non siamo stati devastanti all'inizio perché avevamo condizioni fisiche e soprattutto non ci conosceva nessuno? Certo, questo fa parte, no? Devi avere la condizione fisica per giocare a calcio e per essere pericoloso. Il non ci conosceva nessuno ci può stare, nel senso che Osimhen era un giocatore nuovo da conoscere, eccetera, eccetera. Era un sistema di gioco nuovo, il Napoli veniva sempre da un palleggio estenuante, invece improvvisamente è verticale, allora pure l'Atalanta ha detto che sta succedendo? Giochiamo 1 contro 1 e ce ne vanno da tutte le parti. Sì, ma se tu la condizione fisica la recuperi e nel frattempo, anche se ci conosci, ti ricordi il fatto di Insigne che fa il taglio per Cagliacon? Lo conoscevano tutti, ma funzionava sempre, perché quando le cose le fai bene gli avversari ti possono anche conoscere, le cose le fai bene, se le fai velocemente funzionano. C'hai un Lozano in più, c'hai un Osimhen in più, c'hai un Mertens in più, c'hai un Insigne. Si può fa, credimi. Se torniamo in condizione fisica, come proprio tu dici giustamente, secondo me possiamo tornare ad essere pericolosi e a fare punti, perché a noi servono i punti, perché noi siamo risultatisti, non è vero? Arriviamo a 500 like per Vale che ci tira sempre su di morale, grazie Giuseppe. Il problema vero è hanno fatto un mercato per il 4-3 a gennaio e uno per il 4-2-3-1 a giugno, andando a creare una rosa non sufficiente per nessuno dei due sistemi. Vincenzo, fatti dare un bacio, perché questo è uno probabilmente dei punti chiave di questo cortocircuito generale che c'è nel Napoli. Vero, 4-3-3 a gennaio, perché si prendono i due centrali Bobotta e Demme. De Laurentiis è convinto, chiamiamo Ringhio Star che gli piace il 4-3-3, facciamo il sarrismo. Ringhio Star arriva, cerca di fare il sarrismo, lo prende dietro le orecchie le prime partite, dopodiché si mette sempre 4-3-3 ma molto più basso, perché questa squadra prendeva gol in qualsiasi partita. Dopodiché si siedono a tavolino e sai che cosa dicono? Avete comprato Osimhen? Benissimo. Avete anche rinnovato Mertens? Benissimo. E come vogliamo fare? Li alterniamo nel 4-3-3? Come vogliamo fare? No, devi farli giocare tutti e due, trova un sistema. Ok, il sistema per farli giocare tutti e due è il 4-2-3-1. Per fare il 4-2-3-1 credo, dice Gattuso, che mi serve un po' più di fisicità. Bobotta e Demme, Fabian, Demme, Zielinski, mi serve un po' più di fisicità a centrocampo, se no perdiamo i contrasti. Prendimi Bakayoko, lo conosco, garantisco io. Magari è un errore. Questo si è fatto. Vogliamo far giocare Osimhen, che è l'investimento così? Vogliamo far giocare l'ultimo anno Mertens, che hai fatto un rinnovo importante? Che stai, voglio. Il Napoli non segnava. Chi è che segna di più nel Napoli? Mertens deve giocare. Chi è l'investimento incredibile che ha fatto il Napoli? Osimhen deve giocare. Punto e basta. Questo è l'equivoco tattico. Dopodiché a metà tra il 4-3-3 e il 4-2-3-1 non si può fare. Ne puoi decidere uno e vai convinto. Poi le caratteristiche dei giocatori ti devono portare fino alla fine, altrimenti si crea quell'ibrido che non funziona, perché poi ti vengono anche a mancare i giocatori che sono fragili mentalmente. Mi è piaciuta l'intervista di K2, ha detto dobbiamo arrivare in Champions, niente scuse, spero che non siano solo parole. Speriamo, Michele, non le ho sentite ancora, li sentirò dopo per fare l'approfondimento di domani mattina.
E se non siete iscritti al canale siete completamente pazzi, perché domani mattina alle 9 esce il solito approfondimento specifico con Lavagnetta su questa partita, e sarà interessantissimo domani perché abbiamo visto un sacco di moduli, quindi ci concentreremo sulla Lavagnetta domani. Niente voti, lo sapete, i voti lasciano il tempo che trovano, e ho previsto nuove interviste con addetti ai lavori specialissimi, e quindi vi porterò, oltre alle mie intuizioni, che lo sapete sono sempre intuizioni, mai la verità perché non sono del campo, vi porto chi è del campo, gente di cui mi fido, che sono onesti, non disonesti. Onesti, non disonesti. Credo che al Napoli serva un regista urgentemente, oltre ai terzini. Demme lo fa. Demme non è un regista classico perché c'ha pure interdizione. Demme lo fa. Un altro che lo può fare è Bobotta. A Gattuso probabilmente Bobotta non piace più, o non gli è mai piaciuto, o comunque sta fuori forma. Questi sono i due che possono stare lì. Quando gioca Bakayoko è male proprio. È male proprio perché non ha le caratteristiche per fare regia. Ma non è detto che ti serve il regista classico se giochi con il 4-2-3-1. Puoi avere il doppio regista, puoi avere due che sono più incontristi. L'idea è far arrivare la palla direttamente ai trequartisti. Non è detto che ti serve il regista classico. Noi oramai ci siamo imparati che con il regista alla Jorginho facevamo un certo tipo di gioco, ma non sempre si può fare così. Le intuizioni, amica mia, le intuizioni. Sempre le intuizioni. 450 like non bastano, direi, se stai guardando la live di Caffè Napoli 1926. Vedi gli applausi, vedi gli applausi. Ragazzi miei, il vincitore del commento memorabellino di questa settimana, almeno di questa live, che viene dai video vecchi. Noi abbiamo, grazie all'idea di Giuseppe Argento, praticamente chi scrive il commento più memorabellino viene poi segnalato, eccetera eccetera, e io scelgo un vincitore. Il vincitore assolutamente by a landslide, cioè a furor di popolo, è Walter Russo, che a furor di popolo ha ricevuto pure 57 like. Questo è un commento memorabilissimo, nel senso che ce l'ho io il traghettatore giusto per questa squadra. Caronte, ovviamente, un commento di spessore, un commento culturale, un commento che fa dei richiami importanti. Quindi il vincitore di questa live è senza dubbio Walter Russo, ma voglio assolutamente fare una menzione speciale, il premio della critica, al mio amico Mario Pirolla, perché lui la tocca così, la tocca alla Totò. Scusate, ma come avete contato? Era 4. 1, 2, 3 e 4. Tocca a voi, Antonio, tocca a voi, Don Antonio, tocca a voi. Perché? Perché poi si parlava di moduli, e quindi mentre io parlavo, eccetera, eccetera, il modulo 4, 2, 1 e 1 era 4. 1, 2, 3 e 4. Tocca a voi, andate. E quindi commento per la critica, vincitore del premio della critica Mario Pirolla, senza proprio dubbio, senza alcun dubbio assoluto. Il commento memorabellino, che poi finirà, perché adesso mi organizzo anche con Instagram, finirà poi su Instagram, dove vi taggo, e partiamo con questo. Questo deve essere un contest itinerante per sempre, cioè su tutti i video di Caffè Napoli 1926 su YouTube e su Instagram. Se il commento è tecnico, benissimo, lo sapete, domande, io rispondo, eccetera eccetera. Se il commento è bellino, è probabile che il commento più sfizioso, che più ci fa ridere nei momenti di difficoltà, viene poi citato nelle live, e poi vi seguo su Instagram, vi taggo e facciamo le cose così. Portaci Chiariello, amico mio, è difficile. No, a parte gli scherzi, è complicato. Chiariello ovviamente non va ospite da nessuna parte, figurati se viene qua. Però ti porto qualcuno che secondo me vale come e più. Portaci Chiariello. No, venderesti Koulibaly e Fabian per fare cassa per la rivoluzione? Venderesti qualcun altro? Allora, sì e sì. Mi piange il cuore per Koulibaly, per Fabian non mi piange il cuore, però Koulibaly mi piange il cuore, però so che non può dare quello che ha dato in passato, so che è difficile rimanere concentrati quando non lotti per lo scudetto e c'hai quelle potenzialità, quindi venderei sì e sì. Venderesti qualcun altro? Terrei Lozano, terrei Osimhen ovviamente per vederlo un anno senza problemi, terrei un altro anno anche Zielinski. Su Insigne, nonostante per me sia uno dei giocatori più importanti
in campo ci farei anche un pensierino, ma non so se hai offerte, sinceramente, su Insigne, sul capitano. E poi va bene così, queste cessioni potrebbero bastare. E poi devono arrivare i terzini, ragazzi. Anthony Robinson, se sta bene col cuore, il terzino ce l'ho, è pronto. In realtà è stato ospitato da Mondonaro, secondo me riusciresti. Amico mio, ci provo. Che ti devo dire? Ci proverò. Lui, la nostra petizione che tu hai visto nella descrizione del video, qui sotto in descrizione, lui l'ha citata in radio, lui sa che esistiamo. Non so se sa che io ogni tanto l'ho anche sfottuto un pochino, ma sono prontissimo a chiedere scusa e a portarlo e avere un confronto. Vediamo un pochino. Vorrei dire una cosa, ma con un'emergenza terzini: 1, perché si è preso lo botto a gennaio, 2, perché a gennaio di quest'anno non si è fatto niente, poi a dirle a Cusarino ma è colpa sua, non ha tappato le emergenze. Ma ci sta a prendere lo Lobotka a gennaio, non ci sta sistemare anche la situazione dei terzini. Vale, secondo te la mentalità di stasera può derivare in parte anche dalla spinta emotiva di Mertens appena tornato? Mertens è importante, lo sapete, anche in panchina è importante, è il leader vero, è il leader assoluto. Riguardavo Walter, video che trovate su questo canale, la presentazione di Manolas a Di Maro un paio di anni fa, e c'è Manolas, Insigne e Mertens, e da quell'intervista si vede Manolas figlie buchine, che proprio risposte da criminale che sa quello che vuole, esperto eccetera eccetera, Insigne che fa il simpatico e Mertens che è il vero leader, il vero capitano della squadra, che si inserisce nelle domande, dà le risposte giuste. Mertens è troppo importante. Gattuso deve cambiare i 2 preparatori atletici, aveva problemi e infortuni anche al Milan, secondo me non è solo sfortuna. Carmine, questo è un altro tema che abbiamo affrontato più e più volte sugli infortuni. Sicuramente i preparatori atletici, sicuramente però anche staff medico che con De Nicola preveniva certi infortuni anche con l'alimentazione. Purtroppo senza De Nicola è venuto un po' meno un po' tutto. Vale, ma Bobotta stasera non era meglio di Bakayoko? Gaetano, in teoria ti posso rispondere di sì, come idea tattica sì, nel senso che tu devi proporre gioco, devi attaccare, quindi sì. Però oggi non mi è dispiaciuto Bakayoko, devo dirti la verità. Ha sbagliato un paio di appoggi, però poi si è messo bene, la fisicità, è arrivato pure al gol, se no spingeva così vistosamente. Oggi Bakayoko non mi è dispiaciuto. Bakayoko deve stare al 100% per camuffare la sua macchinosità e il fatto che sia lento, però come idea in generale sono d'accordo con te che ci poteva stare Bobotta. Chi ascolta la Radio Londra? Grande Saberani. Abbiamo bisogno di una belva in area di rigore come la belva dell'Inter. Vabbè, quello cambierebbe proprio la storia del Napoli, come era una belva Cavani. Why? Fabian for me didn't play very well. At least they showed some heart. We need Sarri to come fix up the team. Rio D. Fabian never really played that well. Unfortunately, I'm still waiting for a perfect game from Fabian. Even tonight that he scored, I didn't like him. I didn't like a lot. Like something better, but not really 100%. Of course, they showed some heart. They tried till the end. But Sarri, I'm not sure he can fix up this team in its new flesh. New flash. Insomma, la carne nuova. Ti ricordi ADL disse sarà un Napoli osimeniano? Madonna mia, da smettere ADL questi cose, da smettere. Se il Napoli vincesse con Benevento, Sassuolo, Bologna, Milan, io di tutto quello che abbiamo fatto in tutta questa stagione farei finta di niente. E no, Matti, nemmeno questo è giusto. Tu ti devi ricordare, anche se vinci e fai il filotto, tu ti devi ricordare di quello che hai sbagliato e non ripetere gli errori.
e non ripetere gli errori. È chiaro, se vinci queste 4 partite, qualche punto lo rosicchi alle altre, perché è difficile per le altre vincere, tu comunque togli 3 punti al Milan, quindi sarebbe una cosa straordinaria. Il Napoli non è tipo da filotti quest'anno, perché ogni 3 partite comunque una la perdiamo. Speriamo di invertire la tendenza, che vi devo dire. Sin prisa, sin pausa, arriviamo alle 500 firme. Siamo lì, mancano pochissime firme, ragazzi. Se non l'avete ancora fatto, fatelo adesso e tornate. Trovate il link in basso in descrizione, si chiama petizione, firmate e tornate in live. Portaci del genio, altro che Chiariello. Già sai Massimo, già sai la mia preferenza. Fascia di capitano a Mertens, insignano nell'Inter e mancano i leader. Sarracino, ero d'accordo, sono sempre stato d'accordo che Mertens era il vero capitano. Ora, al di là della fascia di capitano a chi la indossa, Mertens nello specifico, nel concreto è il vero capitano, perché quando Gattuso urla Matte, cosa? Poi si sente Mertens, bravo Matte, già dalla panchina fa tutta la differenza del mondo. Io spero che Mertens possa essere anche la figura che magari può tornare in società quando ha finito di giocare, rimanere un po' alla Zanetti, un po' alla Nedved, quel giocatore che insomma può rimanere, perché ci tengo molto, ha sposato la città e tanta roba. Carlo Albino forever. Vale, ricordiamo che Juve Napoli si gioca il 17, quindi tra 14 e 21 abbiamo 3 trasferte di fila. Mamma mia, quello per questo era importantissimo vincere, non me ne fottasse l'Europa League, tanto non arrivavamo fino alla fine, ma era importantissimo vincere per non avere queste 3 trasferte di fila con la Juve per lo mezzo. Giocavamo l'Europa League, è stato buono, non fa niente, non l'andà. Sarà difficile. Hai saputo di Angeligno? No, fammi sapere Fabietto, dammi notizie. Stasera Insigne mi ha fatto incazzare quando Politano si stava litigando con Kennedy e invece di fare il piacere da capitano si è messo a fare testa a testa solamente dando cattivo esempio. Sì, era nervoso là Insigne. Siamo stati stupidi in varie occasioni, anche Koulibaly si è preso la questione, abbiamo accettato le loro provocazioni, loro quello volevano, no? Cartellini gialli a Iosa, perdita di tempo, innervosirci, perché quando tu devi segnare, se ti innervosisci è peggio. Siamo stati ingenui. Il Milan lo vedi già qualificato in Champions o potrebbe perdere posizioni? Carlo, il Milan deve stare attento, perché può essere che soffrono anche un pochino della preparazione fatta molto presto d'estate, questo l'abbiamo detto. Poi i giocatori, finché tutto va bene, seguono il capo Ibra e tutto va bene, però se le cose cominciano ad andare non benissimo, ecco che quei giocatori là, che non sono tutti eccezionali, la rosa del Milan vale quella del Napoli più o meno, possono andare anche loro in difficoltà. Non è detto che perdere il derby in quel modo è una bella mazzata, quindi non è detto. Sì, ingenui, ma loro molto irritanti. Era 4, 1, 2, 3. Sì, vabbè, loro hanno fatto, mi hanno fatto il tuo sangue, ovviamente, ma tutti sempre a terra. Ogni fallo laterale si perdevano 4 minuti, ogni calcio d'angolo si perdevano 6 minuti. Però è colpa tua, hai capito? Perché te lo devi aspettare. Sei stato pollo nel primo tempo che ti sei fatto fare il gol, e lì quello ti devi aspettare, purtroppo. Qualche cartellino giallo è volato, ma non basta. Loro l'hanno messo in preventivo anche quello. E tu mi porti sempre belle notizie. Qua a Barcellona il Real è visto come noi vediamo la Juve, sempre aiutati, ogni mondo è paese. È così. Auguroni a chi? Mariano, auguroni. Sto gridando come un pazzo, se no auguri. Tutti insieme. Rivoglio un incontrista come Allan, un regista come Jorginho, uno che manteneva la difesa come Albiol. Amico mio, Allan lo può fare un pochino demme. Il regista come Jorginho, in questo momento l'unico che abbiamo che potrebbe fare come Jorginho, ma non a quel livello, è Bobotta. E uno che manteneva la difesa come Albiol non ce l'hai, lo dovevi comprare, perché Manolas non è in grado, Rachmani non è in grado, Maksimovic
è quello che ha più le caratteristiche, ma non è in grado, perché comunque non è in grado di comandare la difesa. Doveva impararlo a fare Koulibaly, perché quello tecnicamente è più forte, ma la comanda sì, è lui che chiama le uscite, è lui che fa i movimenti, ma non è Albiol, quindi vanno individuati i giocatori come Albiol. È difficile perché è un giocatore che riserva del Real Madrid, quindi tanta esperienza, complicatissima, ma va individuato. Hai ragione. Sogno De Zerbi, mister e Benitez DT, quindi dobbiamo soffrire con Gattuso allenatore fino a giugno? Assolutamente sì, a meno che non perde Benevento, Sassuolo e Bologna e se ne va e vado ad allenare io, è chiaro. Ma perché la gente sta criticando Bakayoko? Ma quando l'abbiamo preso pensavate che avessimo il nuovo Pogba? Bakayoko è un ottimo recupera palloni, ma macchinoso, lento e con una tecnica mediocre. E vedi, tu che non lo so se l'hai visto prima già al Milan, se hai guardato i vari highlights, eccetera, eccetera. Io ho guardato gli highlights per informarmi e ci siamo resi conto subito che è lento e macchinoso. Senso della posizione, fisicità, qualche gol di testa te lo può fare. Questo è. Gattuso questo ha chiesto, aveva delle idee precise. In alcune partite è andato anche bene, perché ricordo tutta la stampa dire che Bakayoko aiuta Fabian perché lo scherma, Fabian è più libero di impostare, di essere verticale perché Bakayoko lo aiuta la fase difensiva, questo si diceva. Se poi chiediamo a Bakayoko di fare il regista al centro del 4-3-3 è normale che fa schifo, ma non deve fare quello. Valerio, purtroppo molta stampa napoletana, tra cui l'amico Ciro Troise, sostiene che quello di De Nicola è un falso problema, sostengono che lo staff è lo stesso e dipende tutto dall'annata particolare. Sì, amico, anche altri addetti ai lavori mi hanno detto è un falso problema. Io continuo a non essere d'accordo, mi devono dire il contrario, cioè la controprova non l'avremo mai, anche se torna De Nicola non lo sai mai, perché tu hai interrotto un lavoro e poi lo devi ricominciare da capo. Ho capito che lo staff è lo stesso, ma se tu avevi un coordinatore a capo di questo staff e tu togli il coordinatore, che fai? Ti sparagna dei soldi in un manager? Non si fa così impresa. Cioè, se tu praticamente c'hai 4 camerieri in un ristorante e il manager di sala che li smista, che li controlla e che li gestisce, tu che fai? Dici, vabbè, sai che c'è di nuovo? Ma risparmio uno stipendio, levo il manager, tanto sono i camerieri che portano. No, non funziona così. In America metti un manager in più in sala, raddoppi le vendite, raddoppi il servizio clienti, non un in meno. Non funziona così se vuoi fare impresa seriamente, che levi il capo e continui a far lavorare lo staff. È tutto al contrario, tu metti uno in più, non un in meno. Quindi no, falso problema, non sono d'accordo. De Nicola diceva a Higuain che si era magnato, quello che si doveva mangiare. Higuain perde De Nicola, se ne va, diventa come Bobot, non è un caso. 450 like. Allora ragazzi, arriviamo a 500? Ce la facciamo ad arrivare a 500? Ve lo chiedo per pietà di Dio, fatelo per i bambini poveri, fatelo. No, veramente, c'è qualcuno che si è dimenticato? Chiedo se c'è qualcuno si è dimenticato. Vedi Roberto M? Buonasera amici bellini, forse sta arrivando adesso Roberto M, lo mette adesso? Speriamo che la buona prestazione di Gulam non sia una scusa per non prendere un terzino sinistro top quest'estate, già conosciamo la tenuta fisica. Bravissimo Alex, non è che mo sti 45 minuti, siamo a posto, abbiamo risolto. Bravissimo. Vedete se tenete il like in tasca, vedete, forse, vedi? Tony si era dimenticato, bravo, mettilo adesso, bravissimo Luciano, smettila, no, ma perché è più mistica, le mie introduzioni sono più mistiche. Questa è una bellissima citazione, le mie introduzioni sono più mistiche. Vai, che film è? Bella, dai, questa è bella. Devo ringraziare Ross per il caffè. Mi sono perso un caffè. Ringrazio prima Rita e poi ringrazio Ross per il caffè. Non l'ho ringraziato?
Sto andando in difficoltà? Ringrazio Ross, spero che tu sia ancora qui per il caffè offerto. Grazie mille e grazie Rita per avermelo ricordato, perché può essere che me lo sono perso. Certo che Totò, ma mi devi dire che film è. Introduzioni più mistiche. Bravi, c'è, non sbaglia uno, bravissimi. Si è sentita poco la mancanza di Mario Rui 7. Al di là del 7 è chiaro, io non la sento questa mancanza di Mario Rui. Angeligno a gennaio è andato in prestito all'Ipsia sputando mierda su Guardiola, dicendo che non ha creduto in lui e il City ha valutato il riscatto a 5 milioni. Non si poteva osare a prenderlo, Marone. 5 milioni un terzino di quella maniera. Mamma mia. Che poi vabbè, Guardiola là a sinistra ci sta mettendo Cancelo, figuriamoci, vabbè, ma 5 milioni Angeligno, mamma mia, ben pagato subito. Che peccato. Totò a colori sì, sono stati scandalosi, mancavano 5 minuti, dovevamo fare 2 gol e perdevano tempo. Ha ragione Lino, sta partita si è giocata a mezz'ora, no? È vero, ma hanno cominciato a perdere tempo già nel primo tempo, amico mio, 30 like, grande Angela. Ragazzi, i like per Angela. Credo che Angela non abbia saltato una live e non abbia saltato un video, ma non sto scherzando, da quando ho aperto il canale, cioè il canale è aperto da tanti anni, prima che lo prendessi in gestione da altri amici. Io facevo le live che c'erano 3-4 persone, eravamo in 500 iscritti, eccetera, live 3-4 persone, Stevie, Angela e altri 2 di loro. Angela non ha perso una live, non ha perso un video, non ha fatto saltare un commento neanche su un video. Quindi io voglio i like residui per arrivare a 500, li voglio per Angela, perché oltre a chiamarsi come mia mamma, e quindi già un affetto speciale. Vi rendete conto cosa significa non perdersi neanche essere sempre presente? E poi te la ritrovi nelle altre live, anche quando vado ospite. Angela è una sentenza, sta là. Angela Torre, la conoscono tutti, straordinaria. Angela Cuore Bellino, Angela la nostra mascotte. Dai, ci sta. I like sono per Angela stasera. Like per Angela. Koulibaly e Manolas li vedo troppo simili. Non sono simili, amico mio. Koulibaly ha l'impostazione dal basso che Manolas non ha. Entrambi sono veloci, entrambi sono marcatori fondamentalmente. Koulibaly è più forte di Manolas perché ha anche entrambi i piedi abbastanza educati, è anche più tecnica di Manolas. Manolas tecnicamente sta un po' inguaiatuccio. Manolas con la palla tra i piedi non sa cosa fare. Koulibaly con la palla tra i piedi ogni tanto riesce anche a dribblare, riesce ad andare in avanti. Non sono simili, però forse non sono assortiti perfettamente perché manca quella regia difensiva che Koulibaly fa ogni tanto, però non è proprio la cosa sua principale, ecco. Cosa ne penso di Ghoulam? Penso un terzino sinistro più forte di Ghoulam non me lo ricordo nel Napoli, sinceramente. Se Ghoulam potesse giocare 90 minuti come ha giocato questi 45, noi staremo a posto. Purtroppo ho il sospetto che dopo l'infortunio, dopo l'operazione, questa è l'autonomia di Ghoulam, ragazzi. 45 minuti ogni tanto, 45 milioni ogni tanto. 45 milioni, che ho detto 45 minuti perché leggevo i like, meno 19, molto bene. Per questo ho detto milioni, per KK non arriviamo a 50 milioni, è così, perché oltre ad essersi svalutato un po', è anche un periodo diverso dove ci sono meno soldi in giro, le squadre non possono spendere, se lo vendevi prima magari potevi arrivare anche a 150 senza problemi, e adesso dobbiamo vedere chi se lo può permettere. Angioletta, assolutamente un bacio, te lo meriti, ma cosa vuoi da me? Trovimela te, una così bella e così immensamente non riesco a fare la citazione di Checco Zalone perché non ricordo la melodia, vedi, sono venuto meno, Giuseppe, mi dispiace, però so benissimo che gli altri amici bellini l'hanno letta con la melodia giusta.
Francini, vabbè, ma tu torni a mano a Francischiel? No, io ti parlo dell'ultimo Napoli, no? Se la gioca Culam, se la gioca con quel Zuniga, però con caratteristiche diverse. Poi a sinistra siamo sempre stati in Guaiatucci, Iscrivetevi al canale. Se non ti iscrivi sei completamente pazzo. Dove sta? Perché qualcuno non l'ha visto, secondo me. A me questo qua mi fa ridere tantissimo. Mi fa ridere tantissimo. Tantissimo. Perché? Iscrivetevi al canale. Che state aspettando? Siete completamente pazzi? A me mi fa ridere questo fatto, non lo so perché. Riprenderesti Albiol, ma te ne 70 anni, voglio, dobbiamo trovare i nuovi Albiol, i nuovi Cagliaconi, i nuovi Giorginio. Noi purtroppo siamo innamorati di quella squadra e lo capisco, nata voto Gioia Sarri, nata voto Reina, non si fa così il calcio. I giocatori arrivano alla fase discendente e li devi lasciare andare. L'esempio che vi faccio è Cagliacon. Cagliacon sono 2 o 3 anni che non rende più come il Cagliacon dell'epoca, bisognava farlo andare prima, anche l'anno scorso, molto prima. State vedendo la Fiorentina, a volte gioca, a volte no, si stanno più lamentando che altro. Purtroppo arrivato a un certo momento i giocatori devono essere lasciati andare e bisogna trovare i nuovi. 5 milioni. Buona proprietario, ma il quadro dietro di 3, la rappresentanza onirica di Gattuso al quarto campo, anche questo è molto memorabellino, amico mio. Questo è Gattuso quando ha detto, avete sentito quando ha detto it's impossible, con un accento veramente calabrese. Losco, dobbiamo andare a vedere che riserve tiene il Real Madrid adesso. Ma capito che tra le riserve del Real Madrid sono usciti Hakimi e Teo Hernandez? Non penso che ne abbiano altri di questo livello, però ecco, vedi, Careca sicuramente anche alla sua età farebbe meglio in attacco, vedi? Cavani tutta la vita anche a 50 anni e anche lì ci rimane male, amico mio, sono sicuro che ci rimane male. Tu hai visto il Cavani in esplosione totale, nel meglio del suo fisico, con la voglia di farsi vedere dai top club europei, perché Cavani sapeva in cuor suo di essere il più forte attaccante al mondo e di poter puntare ad essere il più forte attaccante al mondo. Dopodiché si è fatto abbindolare da un'offerta semplicemente economica, perché Paris Saint-Germain cosa hai vinto? Hai vinto le coppe di Francia, le coppole di Francia. Amico mio, che hai vinto? Non hai vinto niente, però hai continuato a fare caterve di gol anche a Paris Saint-Germain, non hai vinto in Europa, va bene. Se fosse andato al Real Madrid, a Barcellona, a Manchester United l'avrei capito, dico cazzo, sei andato nella squadra più forte del mondo, il Bayern di Monaco, non sei andato lì. Quindi anche a Cavani io resto con quella cosa, perché quella è clausola, non è il Napoli che l'ha venduto, è Cavani che ha detto sì, vado al Paris Saint-Germain a guadagnare tantissimo, se l'è meritato, la carriera adesso la finisce al Manchester United, gioca una sì, 3 no, quando gioca magari una volta segna e 2 volte no, va benissimo, anche lui fine carriera, bisogna trovarne un altro, bisogna trovare il nuovo Holland. Ok, il nuovo Cavani era Holland l'ha trovato, ci ha puntato il Borussia Dortmund, bravi loro, non è più prendibile, bisogna trovare il nuovo, capito? Bisogna trovare il nuovo. Mancano 15 like, ragazzi, datemi 15 like che vado a prendere il basso, e se vado a prendere il basso almeno una cosa ve la suono, però se mi vi faccio vedere una cosa, perché qualcuno secondo me non l'ha mai vista questa cosa qua. Se non l'avete mai vista, lo dite ai moderatori, perché 250 sono sicuro che 250 di voi ce n'è 1 o 2 che non l'ha mai vista. Guardate. Dai! Fragili mentalmente, sono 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 fragili mentalmente. Cucina di mattina, Meret e Vilo tu, di Lorenzo, mo ci penso, più sai non sia mai, ma il quit è chi l'ha visto, Mario Rui è sempre lui, Culamu in realtà lui organizza le giveaway su Instagram,
Sono fragili mentalmente, sono fragili mentalmente, sono fragili mentalmente, sono fragili mentalmente. Manolas, non direi. K2 colpe non sue. Rachmani pensa al domani. Maximovic, ma io non ci capito contratto, non ho contratto, ma vuoi firmare, ti vuoi impegnare, ma io non sto capendo che ma in Europa League, in Champions League, cosa si? Sono fragili mentalmente, sono fragili mentalmente, sono fragili mentalmente, sono fragili mentalmente. Diego Temme, aiutaci tu. Diego Demme, aiutaci tu. Chi di voi non l'aveva mai vista? Chiedo per un amico. Se l'avete vista adesso per la prima volta, fatemelo sapere, perché sei un amico nuovo bellino e ti voglio dare un bacio e ti voglio salutare nello specifico. C'è qualcuno di voi che è nuovo? Salutatemi. Salutatemi. Mancano 5 like. Fatemi sapere. Vedi? Vedi, anche l'amico abbonato si era dimenticato. Ci sta tutta, capita che uno sta là, si sta guardando la live, ma fammi vedere, ma siamo usciti dall'Europa League, ma come sa da fa? E mo' è capace che giochiamo un pochino meglio, ma comunque cacceresti Gattuso lo stesso, tutte le domande che uno si deve fare, eccetera, eccetera, e ti scordi il like. Capita a tutti, va benissimo. Perfetta da cantare anche sotto la doccia. Vedi Jenny? Benvenuto amico mio, benvenuto. Noi qua, questo devi capire che questo si fa l'approfondimento sul Napoli, si parla di tattiche e domani ti prego, adesso tu ti sei iscritto al canale, domani non mancare perché vedi come faccio io l'approfondimento tattico. Però noi ci divertiamo pure, facciamo gli spottini, facciamo le cose belline, facciamo tutte queste cose, i commenti memorabellini, le canzoni, le cose. Trovi la canzone su Spotify, cerca Fragili Mentalmente. Top song in the motherfucking history. Grande Marco. Può essere che Osimhen e Lozano saranno i crack del prossimo futuro? Esatto, parlando di Cavani, eccetera, eccetera, perché no? In questo momento Lozano sembra avviato verso quella cosa là, crescerà anche a livello muscolare, parlavamo con Fabio, che una crescita anche non solo a livello di capire, ha capito il campionato italiano e se li fa i difensori, può crescere anche fisicamente, importante. Su Osimhen mantengo ancora un pochino le mani in alto, non lo so. Boom! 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 Oh, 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 oh. Aspettate un attimo. Oh, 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 oh. Bobotta sempre in mezzo. Perché non ha giocato Bobotta? Perché non ha giocato Bobotta? La prima cosa mi metto like. Perché non ha giocato Bobotta? Amore, siete fantastici. Siete fantastici. Karma, su questo discorso qua, fammi studiarsi, vabbè, non li riesco a spiegare. Le ultime botte finali. 1926, dei grandi, potenti mezzi. Se arrivano grosse offerte per Lozano, conosciamo ADL. Karma, ma nell'ultimo periodo ADL ha fatto tutto il contrario del famoso ADL. Cioè, Callecon, quanti anni abbiamo detto, Moso venne a Callecon, mai venduto, portato a scadenza. Quanti anni abbiamo detto Moso venne a Koulibaly, mai venduto. Allan se l'era vendere nel momento opportuno, quando gli offrivano tutti quei soldi, non l'ha venduto. Cioè, è più una macchina da plusvalenze il Borussia, è più una macchina da plusvalenze la Juventus, è più una macchina da plusvalenze, non lo so, la Roma è la macchina delle plusvalenze, un anno e li vende, Alisson, Salah, Pjanic. Cioè il Napoli sta, e nell'ultimo periodo specialmente, tende a conservarli e forse fa male a conservarli. Lozano adesso dobbiamo sfruttarlo, io dico per altri 2 anni, 4 anni, primo anno ambientamento, secondo anno quest'anno bene, terzo anno potrebbe esplodere, quarto anno vediamo, dipende dall'allenatore, dalla sua voglia, da dove sei in classifica. Le Avener, ciao, trova il prossimo. Questo è il Napoli, ragazzi. Questo è il Napoli. Manca la Cazzimma, che però Diego Demme ce l'ha. Allan servirebbe oggi.
ma serve l'Allan che vuole giocare, perché ti ricordi che Allan smise proprio di metterci Cazzimma, smise perché stava pensando solo a Paris Saint-Germain. Ricordiamoci, l'Allan dell'epoca farebbe la differenza oggi, ma l'Allan che non si voleva impegnare più, che si pigliava a borsa e se ne iva, a mutinamenti, capito? Il problema non è DL che vende Lozano, ma Raiola, esattamente, e lì mi metto paura. Il Borussia è macchina da Blue Blinds perché comunque ogni tanto pure è chiaro, è certo, ma perché lo sanno fare, sanno individuare le cose, i giocatori chiave, li sfruttano anche per vincere ogni tanto, e poi i tifosi sanno, Holland 2 anni massimo 3, dopodiché lo dobbiamo vendere, clausola di rescissoria bassa, va bene così, nel frattempo ce lo siamo goduti per 3 anni. È così. Devo cacciare i basse? Hai ragione, Deco, hai ragione. Quello che è vero, quello che è detto è detto. Quello che è giusto, voi siete stati bellini e io devo essere altrettanto bellino per voi. Tengo fame, devo dirvi la verità, ho un po' di fame, però, io volevo imparare una canzone ma ancora non l'ho fatto. Ancora non l'ho fatto, quindi non posso improvvisare niente. Però. Hai ragione. Hai ragione. Quindi allora, bozza di formazione per domenica, interessante Massimo, non saprei proprio da dove cominciare sinceramente, perché potrebbe essere che recuperiamo Yusai e Demme, però è troppo presto, sicuramente troppo presto per farli giocare titolari. Però nata partita di Lorenzo, mamma Carmen. Mario Rui non è nemmeno adattabile a destra, capisci? Quindi scusate, mi sono distratto perché ho letto resisti il segno di salute, falla crescere, lascia crescere il segno di salute. Non lo so, non la so la formazione, ci devo ancora ragionare. Mi sono rivisto la nata di Sarri e ho visto una cosa che mi ha fatto sorridere, andava spesso al gol anche Mario Rui. Vabbè, spesso, quando ne ha fatto 1 o 2, fece un gol su calcio piazzato, non mi ricordo nemmeno in quale stagione, mi pare contro il Cagliari. Non ricordo tanti gol di Mario Rui sinceramente, ricordameli tu. Nel Napoli è sbagliata l'impostazione del mercato, non sei il Real, il PSG, che puoi rischiare 100 milioni sui giovani ancora inesplosi, ci vogliono giocatori con le palle già fatti, immune alle pressioni. Ma quanto costano i giocatori con le palle già fatti? Io capisco quello che dici tu, cioè spendere così tanto per Osimhen che è ancora una promessa, tu per una promessa ne puoi spendere 15 e speri che ti diventa di 40. Già Lozano è il limite, no, di quello che dovrebbe o potrebbe fare il Napoli, 40 milioni, però sai, ben pagato, alla fine te li sei ritrovati, adesso ne vale 60 almeno, 70. Capisco il non voler puntare su Osimhen che costa troppo rispetto a quello che ti garantisce sotto questo punto di vista, ma i giocatori con le palle già fatti, immuni alle pressioni, costano anche loro assai, quindi scommesse di 15-10 milioni, i rumori, questo potrebbe essere. Dove sta Marco Basilio? Dove sta? Siamo ben oltre lo YouTubing o il semplice vlog. Queste nostre live sono intrattenimento. No, puoi dirlo nostre anche senza virgolette, amico mio, Anche senza virgolette, amico mio. Sono nostre a tutti gli effetti. A tutti gli effetti, perché io senza capelli sono una macchina senza... No, come dicevi? Com'era Niccolò Fabi? Io senza capelli, senza quadretti. Una pagina senza quadretti, ecco. Quindi sì, io senza di voi non sarei nulla e quindi si può dire noi.
si può dire noi. Buonanotte Roberto M. Per me possono vendere tutti, tranne Lozano, Dem, Zielinski e Meret. Pure per me su questi si deve ripuntare. MMens. Osimen, ragazzi, ci hanno detto i parenti che si dice Osimen con l'accento sulla I, con i rumori fuori la porta. Sì, amico mio, sì. Bozza di formazione, ti ho detto che non ce l'ho. Era con Ancelotti la punizione, l'unica cosa che mi ricordo che fece male lui il tiro deviato da Zielinski. Ecco, vedi? Memoria storica, bravo. Valerio, ne me ne vado domani a scuola e basta, sono esaurito mentalmente, buon proseguimento di serata a tutti voi amichetti bellini miei, alla grande Deku. Vai a te riposare, buonanotte. Demme Babotta Zielinski e allenatore italiano come lo vedi? Non lo so. Vorrei qualcosa in più, sinceramente, però potrebbe essere una base di partenza. Poi non lo so se Italiano gioca sempre con 3 a centrocampo, Italiano alterna pure il 4-2-3-1. Non ho mangiato niente, Fernando. Infatti Fernando, amico Fernando, quiero tomar, cioè sto morendo di fame, però dovevo prendere il basso perché ve lo siete meritati. Buonanotte Luca, grazie Marco, faccio il possibile, solo football, nel bene e nel male sempre Forza Napoli, le uniche parole che mi sono rimaste, e questa comunque è supporto alla maglia, amico mio, non è poco. C'è gente che non vuole che il Napoli perde pur di andare contro Gattuso. C'è gente del genere, quindi anche questo è supporto, va benissimo. Isco non serve a niente, Jenny, credimi, ho visto Isco contro l'Atalanta, mi ha irritato. È un buon attaccante, ma non è un top, cioè se lo vuole togliere il Real capisco il perché. Cioè un top sì, farebbe la differenza probabilmente in Italia, ma cioè, capito? È uno di quei giocatori che perché sta al Real Madrid, ok, ma ci sono giocatori secondo me più forti che costano di meno. Chiaro Comer, una fammi pazza, like per il basso, Comer, vedi? Comar, che ho detto Comar? Maronna mia. Allora, Isca al momento alla panza di Bobbo. L'hai notato pure tu, Nando, che sta così, lo vedo giù proprio. Lo vedo veramente giù, non mi ha convinto tanto. Mi dispiace dirlo, ma godo, non per la tua squadra, ma per il vostro presidente. Ti capisco perché anche la mia squadra va male. Kevin, fammi vedere, che cos'è? Quello è McKenny. Se tifi Juve, la tua squadra va male, ma comunque state là e siete in corsa perché si può ribaltare la partita di Champions, perché avete fatto quel gol alla fine che serviva a noi per avere una speranza oggi. Capisco perché il nostro presidente non è simpatico a nessuno, né a noi tifosi né ai tifosi delle altre squadre, quindi ci sta. Guagliù, Yam ci ha pigliando Ducar non era male come terzo portiere. Cagliari-Napoli 0-5. Bravo. Il commissario Bobotka contro il Cagliari su punizione e contro la spalla, poi procurò il gol a Zielinski che deve un suo tiro con la Lazio. Vedi la memoria storica? Non vi preoccupare, il campionato lo vincete voi. TVB, c'è sempre amore, ragazzi. Italiano di base parte da 4-3. Ti dirò di più, la punta non è proprio una prima punta vera, ma favorisce gli esterni. Francesco, ma anche perché non hanno una vera e propria punta vera. Questo Nzola che ogni tanto ho visto giocare, sì, aiuta molto la squadra. Non lo so se magari con un po' di mercato a disposizione Italiano chiede un giocatore diverso. Perché poi, quando noi pensiamo... Allora, l'esempio è Sarri, no? Sarri all'Empoli giocava il suo calcio, lo giocava con il 4-3-1-2, con il trequartista Saponara e le due punte Maccarone e chi altro era quell'altro? Caputo, non mi ricordo. Comunque si giocava con due punte e una punta. Poi arriva a Napoli
comincia così, si rende conto che non funziona, cambia 4-3-3 e fa le fortune del Napoli. Questo deve essere in grado di fare un allenatore, capire a un certo punto, anche in base alle caratteristiche dei giocatori, e Sarri lo sapete, ha detto io non faccio mercato, io non chiedo niente nello specifico, almeno all'inizio, capire che il 4-3-3 era il vestito perfetto per questa squadra e ci va tutto bene, eccetera, eccetera. Non lo so se Italiano gioca 4-3-3 perché allo Spezia si trova a giocare 4-3-3, ma magari ha altre idee. Per questo, quando voi mi dite che ne pensi di Irajavaré, io vi posso dire solo una cosa: Juric, Vincenzo Salemme a me piace, però sappiamo che diventiamo squadra che deve aspettare per ripartire, quindi non vi aspettate dominio con Juric. De Zerbi, aspettatevi dominio. Una cosa che mi è piaciuta di De Zerbi è che nell'ultima partita che ho visto ha fatto anche lanciare il portiere. Ho visto Consigli che faceva i rinvii perché gli mancavano Ferrari e Chiriches, e quindi perlomeno ha avuto l'intelligenza, la scioltezza mentale, no? L'elasticità mentale, no? La scioltezza, l'elasticità mentale di dire non posso partire col palleggio dal basso senza Chiriches e Ferrari, lancio di Consigli. Cosa succede però? Quando lanciava Consigli, il Sassuolo pigliava in barca, cioè non riusciva a recuperare il pallone perché non sono abituati ad attaccare le seconde palle. Quindi lì elasticità mentale, ma poi i giocatori si sono trovati in difficoltà con il lancio lungo. Quindi bene l'elasticità mentale, ma tutti questi allenatori che stiamo parlando vanno fatti lavorare. Bisogna dare il progetto lungo, 2 anni più 1 almeno di contratto, tranquillo, senza sentirsi il fiato addosso dei giornalisti e delle cose, a meno che non perdi tutte le partite, ovviamente devi però se le cose vanno più o meno bene, perché ho capito, abbiamo perso 8 partite in campionato, inaccettabile, ma ne abbiamo vinte 13, ne abbiamo pareggiate solo una, il che significa che comunque hai fatto un sacco di punti. Quindi non valutiamo solo le sconfitte, valutiamo anche le vittorie, che sono le stesse vittorie che ha la Roma, una vittoria in più dell'Atalanta, stesse vittorie della Juve. Lasciamo lavorare un attimo, vediamo se al ritorno degli infortunati questi infortunati erano un alibi e non un attenuante, magari recuperiamo un po' di brillantezza e un po' di gioco verticale, che era quello che era l'idea iniziale. Con calma, vediamo, dopodiché diciamo Gattuso out, diciamo tutte le cose che dobbiamo dire, e questo per me non è nemmeno una difesa di Gattuso, è la difesa al prossimo allenatore che arriverà, perché altrimenti ragazzi non ne usciamo più. Facciamo non mi piace, sbagli i falli laterali, non abbiamo schemi sui calci di punizione. Ci siamo capiti? E ci siamo capiti, penso che ci siamo capiti. Vi voglio bene, vado a mangiare, ma Petagna che è indisponibile gli è cresciuta la mamma mia, spero proprio di no. Vi voglio bene, ringrazio tutti i miei mod, ringrazio tutti quelli che hanno lasciato commenti memorabellini prima e dopo, durante la live, e anche quelli che li scriveranno dopo. Ringrazio tutti quanti. Capire il momento è sintomo di maturità, e questa community mi dimostra ancora una volta che non è semplicemente risultatista, ma che legge il momento, capisce quelle che sono le cose, ed è il mio più grande orgoglio. Ragazzi, sentitemi bene, ci sono addetti ai lavori che guardano le nostre live e dicono non c'è paragone, io una community del genere non l'ho mai vista né in televisione né perché voi tenete una qualità alta. Io sono grato a voi. Devo dire, mi prendo il merito. Concetta un po' di onnipotenza e spiccia. Mi prendo il merito di aver impostato un certo tipo di discorso dall'inizio, e quelli che non c'è nessuno, vedi, Tony che segue anche su Twitch, e poi riprenderemo anche le live su Twitch. Mi prendo i miei meriti di aver fatto una scrematura iniziale, cancellavo, bloccavo, e sono cominciati a salire solo quelli che volevano la qualità e che portavano qualità, perché sono i vostri commenti, i vostri spunti che mi aiutano poi anche ad individuare certe cose che non vedo di intuito mio personale. Quindi vi ringrazio, continuiamo così. Se avete degli amici
che la pensano così, che vedono il calcio in questa maniera, con l'approfondimento, non con le cose banali, che non chiedono a Gattuso se hanno visto il veleno, chiedono le cose, ma perché non fai una Gulam che probabilmente con l'attacco alla palla, con un po' più di fisicità, con qualche cross fatto bene, hai visto che Gulam invece di tirare cross, se sta al centro dell'area, nei calci d'angolo può pure intervenire di testa perché è più bravo di altri. Domande tecniche, domande tattiche, mettiamolo in difficoltà Gattuso, e così io vi riesco a dire dalle sue risposte se Gattuso è preparato su tutti i moduli oppure no, se sta in difficoltà tattica oppure tecnica, se sta in difficoltà... Vabbè, Amanaggiai, vi voglio bene, siete troppo straordinari, siete troppo straordinari. Ciao. Volevo chiudere questa cosa, però boh.